Buongiorno a tutti, buongiorno a tutte, benvenute a questa settima edizione della giornata regionale della memoria e dell'impegno in ricordo delle vittime innocenti delle mafie, un'iniziativa importantissima promossa dalla Regione del Veneto e realizzata dall'Associazione Viso Pubblico insieme all'Associazione Libera Veneto. Un saluto innanzitutto ai rappresentanti della Regione del Veneto. Abbiamo con noi quest'oggi il Presidente del Consiglio regionale Roberto Ciambetti. Buongiorno Presidente, che è in collegamento da Bruxelles. Abbiamo con noi l'assessore Cristiano Corazzari. Buongiorno Assessore. Abbiamo tra noi, perché non la vedo a schermo e mi scuso, anche Francesca Zottis, che è la vicepresidente del Consiglio regionale del Veneto, e abbiamo anche i rappresentanti di Avviso Pubblico, Paolo Galeano, sindaco di Preganziola e coordinatore regionale di Avviso Pubblico in Veneto, e Marco Lombardo, che è il referente di Libera Veneto. Un saluto va a tutti i ragazzi e le ragazze, sono tanti, sono 650 delle 14 scuole del Veneto che quest'anno hanno partecipato a questo importante progetto. Un ringraziamento va anche ai loro insegnanti, ai loro professori, alle loro professoresse che hanno accolto i nostri esperti. Sono stati più di 40 insieme ai familiari delle vittime innocenti delle mafie, che sono andate da novembre a febbraio in queste 14 scuole del Veneto, e un saluto anche ai dirigenti scolastici di queste scuole. E poi un saluto particolare lo rivolgiamo anche ai rappresentanti delle forze di polizia, che questa mattina riceveranno un importantissimo riconoscimento, il premio Legalità e Sicurezza. Anche questo un premio indetto dalla Regione Veneto per dare conto del loro impegno nell'adempimento del loro dovere. E dulcis in fundo un saluto a tutte le persone che ci stanno seguendo in diretta sulla pagina Facebook di Avviso Pubblico. Sono tante, sappiamo che ci sono anche diversi amministratori locali del Veneto, molti di loro aderiscono all'Associazione Avviso Pubblico, sono un centinaio come la Regione del Veneto, ma ci sono anche altri studenti, ci sono anche insegnanti, rappresentanti di associazioni, cittadini impegnati da questo punto di vista. Come Avviso Pubblico desidero anche ringraziare vivamente lo staff della Regione del Veneto, gli uffici e le persone che hanno lavorato con noi. Li ringraziamo veramente per la collaborazione, per la disponibilità con la quale ci hanno aiutato a realizzare questo progetto. Questa mattina sarà una mattinata importante, perché innanzitutto sentiremo i saluti dei rappresentanti istituzionali e dei rappresentanti di Libera e di Avviso Pubblico, ma poi soprattutto il cuore della mattinata sarà la presentazione dei lavori che le 14 scuole del Veneto, tutte le province del Veneto, quest'anno hanno realizzato utilizzando due strumenti in particolare. Un libro, Storie di vittime innocenti delle mafie, edito dalla casa editrice Beccogiallo e scritto da Valeria Scafetta, e anche questo sostenuto e realizzato grazie alla Regione del Veneto, e poi un portale che abbiamo presentato l'anno scorso, che è www.grmiveneto.it, lo dico anche per altre scuole in ascolto, dove potete trovare tantissimi materiali sul tema delle mafie e sull'impegno delle scuole per la legalità e per la cittadinanza attiva e responsabile. E quindi ogni scuola avrà 5 minuti a disposizione. Ci sono dei lavori meravigliosi, lo vedrete, alcuni sono video, alcuni sono dei testi, alcuni sono dei siti. Insomma, la creatività dei nostri ragazzi è stata, come al solito, bellissima, efficace ed importante. Terminata la presentazione dei lavori, sono diversi, avremo la premiazione, l'assegnazione del premio Legalità e Sicurezza. Presenteremo con l'ausilio di alcune immagini i rappresentanti delle forze di polizia che hanno ricevuto questa importantissima onorificenza. Alcuni, per ragioni di sicurezza e di riservatezza, li nomineremo soltanto, altri li pensiamo, diciamo così, ecco, perché capite che il loro lavoro delicato implica di stare molto attenti da questo punto di vista. E poi avremo una testimonianza importantissima, che è quella del procuratore della Repubblica di Venezia, il dottor Bruno Cherchi, che è anche il coordinatore, ragazzi, di un ufficio che si chiama Direzione Distrettuale Antimafia, che è quell'ufficio della magistratura che fa delle indagini specifiche, ecco, su quello che sta succedendo nel nostro territorio. Mi fa piacere anche salutare, ci sono dei familiari di vittime innocenti di mafia del Veneto.
io le ringrazio di cuore perché queste persone hanno portato nelle scuole la conoscenza di Marco Padovani, di Cristina Pavesi, di Silvano Franzolin e di Matteo Toffanin. Sono veneti che sono stati vittime innocenti di mafia. Questo noi ci dobbiamo di loro e delle loro famiglie, alle quali ci stringiamo fortemente, non dobbiamo mai dimenticarle. Direi che, per chiudere, che stamattina è una giornata importante, per questa ragione. In Veneto, ci dice la direzione investigativa antimafia, purtroppo in alcune zone non c'è solo un'infiltrazione delle mafie, c'è purtroppo un radicamento, c'è un tentativo anche di penetrare nel nostro tessuto economico. E purtroppo ieri a Verona, nel processo Taurus, lo leggerete sui giornali di oggi, un collaboratore di giustizia che doveva raccontare quello che molti investigatori ritengono sia importante raccontare dell''ndrangheta nella zona del Veronese, ieri questa persona non ha più parlato. Ecco, quindi questo è un fatto che ci deve fare riflettere, cercheremo di capire cosa è successo, però ecco, questo è un fatto importante, cioè registriamo una ritrattazione, una non volontà di collaborazione. I giornali dicono forse derivante dalla paura o da qualche cosa. Non siamo degli investigatori, rispettiamo molto il lavoro di queste persone e ci auguriamo, ecco, che delle cose significative e importanti per garantire protezione e sicurezza al nostro territorio escano. Ma se in alcune zone del nostro territorio ci sono delle presenze di mafia, questa mattina noi dobbiamo gridare con forza che nel Veneto c'è una forte antimafia, anche sociale, che parte dalle scuole, che parte dagli amministratori pubblici, che parte anche dal mondo imprenditoriale e produttivo. Non siamo indifferenti, ci siamo impegnati a conoscere e vedrete che i lavori dei ragazzi non si limitano solo alla conoscenza, ma ci stimolano ad agire, a fare delle cose concrete. Ed è con questo spirito che io vi auguro buona giornata, vi prego di seguire con attenzione i lavori dei ragazzi e cedo la parola al Presidente Roberto Ciambetti per il suo saluto iniziale. Prego Presidente, a lei la parola. Al microfono spento, Presidente. Eccolo qua, scusate ma sono in una postazione non proprio all'avanguardia tecnologicamente. Pierpaolo, grazie per l'inquadramento esaustivo e per aver spiegato anche cosa avverrà in questa giornata. Porto il mio saluto personale da Bruxelles. Oggi siamo impegnati in comitato delle regioni, parleremo della guerra in Ucraina, delle ricadute economiche e anche della gestione dei profughi, quindi giornata piuttosto intensa. Quindi lascerò all'amica e collega, nonché vicepresidente del Consiglio regionale Francesca Zottis, l'onere del saluto istituzionale. Io mi limito a una citazione da Gandhi: le radici della violenza. La ricchezza senza lavoro, il piacere senza coscienza, la conoscenza senza carattere, il commercio senza etica, la scienza senza umanità, il culto senza sacrificio, la politica senza principi. Avrete notato che c'è una parola che ricorre in questa citazione: senza. Perché la violenza è il nulla, è il vuoto, è l'assenza di civiltà e di quanto rende la vita bella e degna di essere vissuta. Le vittime della mafia, che oggi ricordiamo come tutte le vittime innocenti di tutte le guerre, ci ricordano che la vita è bella, è luce, è libertà che soppone alla bruttezza, al buio, alle catene della schiavitù. E noi oggi siamo qui per questo, per tramandare i nomi e delle vittime della mafia e i nomi e l'impegno di pace e civiltà che unisce tutti i giusti di ogni nazione. È bene che ci sia un giorno per cui le istituzioni, insieme all'associazionismo e al mondo della scuola, si impegnano a fare cultura, a tramandare quello che è avvenuto perché non si ripeta più e perché ci possa veramente essere una crescita diffusa su tutto il territorio, che la mafia c'è, esiste e va combattuta. E per primi ogni singolo cittadino deve porre nel suo normale lavoro, nel suo normale
approcciarsi a quello che ci sta attorno, avere sempre le antenne ben accese per cogliere e per capire se c'è qualcosa che non funziona nel nostro territorio. Grazie per l'attenzione, scusate se vi abbandono, ma appunto la giornata è intensa. Buon lavoro a tutto e un grazie veramente ai ragazzi e ai loro insegnanti per l'impegno che hanno profuso nei mesi scorsi e che oggi appunto li vedono qui partecipare a questa giornata. Grazie ancora. Grazie a lei, Presidente, di questo saluto non formale e significativo. Darei la parola adesso all'assessore regionale al territorio, cultura e sicurezza, Cristiano Corazzari. Sì, buongiorno. Io ho il piacevole compito di portare il saluto, oltre che mio personale, della Giunta della Regione del Veneto, del Presidente Luca Zaia, e quindi è anche l'occasione per congratularmi con tutti voi per l'organizzazione di questo importante incontro, questa giornata, con tutti i relatori, e naturalmente portare un saluto caloroso ai ragazzi collegati che sono sicuramente i nostri interlocutori privilegiati. La volontà di istituire una giornata regionale per la memoria delle vittime della mafia è stata fortemente voluta dal Consiglio regionale, promossa con una legge che è la 48 del 2012, che è stata una legge votata all'unanimità dal Consiglio, quindi esprime un'ampia convergenza di tutte le forze politiche presenti in Regione su questi temi, e questo ci inorgoglisce molto, perché devo dire che la Regione Veneto è una regione che si è dotata tra le prime di un insieme di norme, di leggi, di un apparato legislativo in questa direzione. Questo per trasmettere un messaggio forte, univoco, privo di dubbi e tentennamenti su questi temi. E devo dire quindi che poi c'è nata una collaborazione con Avviso Pubblico che è ormai radicata nel tempo, collaboriamo da tanti anni e sappiamo quindi quanto importante sia poi fare questa azione di comunicazione e di trasmissione di determinati valori, valori che possiamo interpretare come la diffusione della cultura della legalità e come il giusto riconoscimento anche a chi nel corso della propria opera, del proprio lavoro, del proprio impegno indefettibile ha anche sacrificato la vita o comunque dedicato il proprio impegno e la propria passione civile a questi temi e a contrastare questi fenomeni. Oggi parlare di mafie in un'epoca in cui tutto è globalizzato, in cui tutto passa attraverso canali finanziari immateriali, in cui ancora vi sono tanti interessi che sono, forse sfuggono alla visibilità immediata, significa affrontare una tematica un po' più complessa e approfondita rispetto al passato. Chi ha qualche passione rispetto alle produzioni cinematografiche che parlano di mafia ha vissuto di stereotipi che alle volte purtroppo anche magnificano queste figure come figure carismatiche, pur esercitando un'attività criminale. Non si ricorda mai abbastanza invece il vero carisma e il vero ruolo eroico che hanno avuto le tante vittime della mafia e coloro che hanno un grande sacrificio e a dispetto di tante considerazioni che qualunque cittadino farebbe per salvare sé e la propria famiglia, hanno portato avanti fino in fondo il loro impegno e il loro dovere. Nel nostro piccolo dobbiamo, secondo me, ispirarci a queste figure. L'amministratore pubblico lo deve fare nell'esercizio del suo lavoro, per esempio rendendo le leggi chiare, semplici, facilmente applicabili, istituendo dei sistemi di controllo efficaci, cercando di far sì che vi sia anche nella materia legata alla pubblica amministrazione degli appalti, per esempio, o delle destinazione delle risorse pubbliche, dei meccanismi di trasparenza assoluta che permettano di contemperare quello che è l'efficacia di un intervento e dell'utilizzo della spesa pubblica con quello che è invece un concetto che deve essere assoluto di trasparenza e di quindi capacità di
respingere quelle che sono infiltrazioni legate alla criminalità o al mondo della malavita, che oggi è molto più approfondito, molto più, se vogliamo dire, sottile, ma altrettanto invasivo e pervasivo. E lo dico perché laddove non vediamo più gli omicidi di mafia, come magari accadeva negli anni '80, non significa che non esista più la mafia, non esistano più le organizzazioni criminali. Significa che la mafia e le organizzazioni criminali stanno lavorando in un modo diverso e stiano cercando di immettere le loro attività illecite nel flusso dell'economia e della finanza, tra virgolette, legale. E quindi questo è un impegno ulteriore e ancora più complesso, perché ci troviamo a confrontarci in un mercato aperto, in un sistema di regole che deve valere per tutti, però con dei competitor, che usano fonti di finanziamento illecite e che sfruttano la normativa esistente per trarre un illecito guadagno. E quindi non è un compito facile neanche per noi le istituzioni e per chi ha gli oneri di questo controllo, perché si deve all'interno dello stesso sistema riuscire a salvare il buono e permettere di lavorare a chi opera correttamente nel mercato e nel contempo riuscire a fare emergere, porre delle regole che riescano a fare emergere la parte di illegalità. E la nostra regione è una regione molto dinamica da un punto di vista imprenditoriale, che ha sempre visto nel lavoro un punto di riferimento valoriale forte, ed è per questo che è anche una regione oggetto di numerose e frequenti infiltrazioni di questo tipo di malaffare che oggi c'è. Sicuramente l'antidoto, l'anticorpo più forte e per noi è quello di diffondere una cultura radicata soprattutto dai giovani, dalle giovani generazioni, dell'antimafia, della legalità, una cultura che veda crearsi un sentimento di rigetto rispetto a questo tipo di comportamenti. Sono comportamenti che nel breve periodo possono sembrare uno scorciatoia per raggiungere dei risultati di utilità anche per il sistema, perché magari qualcuno può pensare, beh, ma se si fa lavorare, lavorano tutti. Questa è una illusione, perché l'investimento mafioso, l'investimento illecito genera comunque un danno, perché laddove crea un posto di lavoro ne preclude 10, ne distrugge 10 e mina dal proprio interno un sistema che invece deve essere un sistema sano e legale. Quindi anche questa è un'argomentazione che è assolutamente illusoria e che ci deve vedere fortemente determinati nel contrastare questo tipo di infiltrazioni. La cosa complessa è appunto diffondere una cultura della legalità che ci veda tutti uniti a tutti i livelli istituzionali, combattere questa battaglia, perseguire questa sfida e dall'altra parte riuscire a dotarci di norme, di regole che siano efficaci e applicabili in questo settore. Devo dire che nell'ambito del concetto di diffusione della cultura della legalità è fondamentale la giornata della memoria che oggi celebriamo. Non devono essere commemorate poi solo le persone, sicuramente chi diciamo, ha perso la vita e ha vissuto il dramma nel modo più doloroso e più drammatico. Abbiamo degli esempi che poi ci vengono insegnati nelle scuole, dei giudici, Falconi, Borsellino, che ne sono la bandiera, ma dietro di loro, devo dire, un mondo di persone che è stata anche ricordata, e abbiamo avuto esempi anche in Veneto che sono stati ricordati. Però c'è anche tutto un mondo di persone che quotidianamente lavorano, danno il loro impegno e hanno sacrificato parte della loro vita in questa direzione. E a questi va dato non solo il ricordo e la memoria, ma il sostegno costante e continuativo di tutti noi nell'ambito della nostra attività. E quindi io chiudo dicendo che proprio con la prospettiva di trasmettere questo concetto ai giovani, che sarete i protagonisti di domani, e noi siamo certi che la nostra regione, pur non essendo immune da infiltrazioni e da situazioni come tutto il territorio del nostro paese, possa guardare con fiducia al futuro.
perché siamo certi che sia nelle corde del Veneto e dei veneti richiamarsi a quei valori del lavoro, della solidarietà, della giustizia sociale, che non ci hanno mai fatto difetto, che sono sempre stati un pilastro del modello Veneto, in Italia e devo dire anche nel mondo, perché abbiamo tanti veneti che sono andati nel mondo e hanno portato avanti questi valori. E quindi penso sia importante in questa giornata della memoria richiamarci a questi valori, perché possono essere il primo baluardo nella direzione di onorare questa memoria e di dare un contributo attivo per il futuro. Con questo chiudo, vi ringrazio e vi porto ancora i saluti della Giunta del Presidente Luca Zaia. Grazie Assessore, ricambiamo i saluti a tutta la Giunta e al Presidente Zaia. Lei ha fatto dei passaggi importanti ricordando che in Veneto ha una legge che è la 48 del 2012 votata all'unanimità, ci ha richiamati all'importanza dell'esempio. Con le scuole abbiamo lavorato sulla vita delle vittime, cosa hanno fatto quando erano in vita, e ha fatto un passaggio interessante sul tema del ruolo degli amministratori pubblici. Quindi darei la parola a Paolo Galeano, che è coordinatore regionale di Avviso Pubblico. Ricordavo che Avviso Pubblico ha 100 soci, 100 enti soci attualmente in Veneto, che sono impegnati, appartengono a tutte le forze politiche, un segnale importantissimo, che sono impegnati in attività, in progettualità che mirano a promuovere una cultura non solo di legalità, ma anche di trasparenza e di cittadinanza attiva. Prego Paolo Galeano. Grazie mille, buongiorno a tutti. Intanto per me è davvero un piacere e un onore poter intervenire in qualità di coordinatore regionale di Avviso Pubblico. Saluto gli amministratori, le autorità collegate, gli insegnanti, gli studenti in primis. Ripeto, è davvero un piacere poter essere qui presenti a questo importante appuntamento. Come diceva il coordinatore nazionale Pierpaolo Romani, Avviso Pubblico è una rete di enti locali che vuole lavorare proprio su questi fronti, quello della promozione della legalità democratica e la lotta alle mafie. Il significato della giornata odierna anche in Veneto è importante, riprendo alcuni temi, alcune questioni che venivano poste da chi è intervenuto prima di me. Anche in Veneto appunto non si parla più solo di infiltrazioni ma di radicamento e l'attenzione di tutti noi deve essere alta in questa fase proprio perché dopo 2 anni di pandemia e con le ingenti conseguenti risorse che sono state stanziate da ogni livello per cercare di superare le crisi che derivano dalla pandemia, da tutto quello che ne è emerso di seguito, diventa davvero un contesto che suscita importanti appetiti da parte delle mafie con i conseguenti rischi economici e sociali che tutti possiamo trovarci a vivere. Quindi quella della mafia è una realtà sicuramente presente, anche se appunto ha vesti diverse da quelle che immaginavamo, come diceva prima l'assessore Corazzari, in riferimento a quella che è la memoria comune delle grandi stragi degli anni 80 e 90. L'antimafia quindi la mafia quindi è un dato di fatto e quello che è l'obiettivo importante di associazioni e gruppi di lavoro come quello di Avviso Pubblico è proprio quello di promuovere, di fare da anello di congiunzione fra chi lavora quotidianamente sul fronte della repressione e le comunità, proprio per favorire la crescita e la creazione di quella forte antimafia sociale di cui parlava appunto Pierpaolo Romani prima, antimafia sociale che appunto deve vedere tutti quanti noi coinvolti. Sono molti momenti in cui ci sono scambi e relazioni fra chi quotidianamente si attiva, agisce sul fronte della repressione, le prefetture, le questure, le forze di polizia. I comuni con Avviso Pubblico vogliono proprio cercare di gettare un ponte nei confronti delle comunità, perché l'antimafia appunto non è un affare per pochi, per una ristretta cerchia di intellettuali o affare per esperti o per professionisti. L'antimafia coinvolge tutti noi. E quindi il passaggio fondamentale, che secondo me è ben rappresentato dal fatto che oggi tanti studenti del Veneto, rappresentanti di 14 scuole del Veneto, siano qui a parlare di mafia, a presentare i loro progetti, è proprio una chiave di volta davvero significativa, perché noi questo paese e la lotta alla mafia non lo cambiamo e non la vinciamo solo se appunto ci sono, se tutti diventiamo consiglieri comunali o se tutti diventiamo importanti esperti magistrati o se tutti diventiamo professionisti di altro tipo.
la lotta alla mafia, questo paese lo cambiamo se diventiamo tutti nelle nostre vocazioni, se adempiendo alle nostre vocazioni siamo cittadini con la C maiuscola. E quindi faremo gli studenti con la S maiuscola, gli ingegneri con la I maiuscola e gli infermieri, le mamme, tutti con un grande senso civico e una grande responsabilità per lavorare per la legalità con trasparenza e senso del bene comune. Avviso Pubblico e Libera cercano proprio di lavorare in questo senso. La giornata nazionale e quella regionale per la memoria vogliono proprio creare questi importanti paletti da cui partire, perché la memoria di quello che è successo, la storia che ci viene narrata dai parenti delle vittime innocenti sono degli elementi fondamentali da cui partire per cercare di lavorare affinché quelle esperienze non si ripetano. Quindi un forte impegno per creare una grande rete che diffonde cultura. Questo è l'impegno di Avviso Pubblico come appunto coordinamento di enti locali che vogliono fare, come dicevo prima, da anello di congiunzione fra chi la mafia la affronta ogni giorno per la repressione e chi poi invece vive le nostre comunità. Ecco perché vi ringrazio sinceramente, ringrazio voi per il lavoro che è stato fatto, ringrazio tutto il personale scolastico e i vostri insegnanti, perché avere un numero così importante di giovani che si sono applicati concretamente per lavorare a dei progetti di studio e di conoscenza delle mafie diventa fondamentale. La conoscenza, ripeto, diventa un elemento imprescindibile per affrontare con consapevolezza, con piena consapevolezza, quelle che sono le armi da abbracciare per contrastare appunto le mafie che si sono radicate nelle nostre comunità. Accolgo davvero quindi con grande favore, faccio un grande applauso al lavoro che è stato fatto da questi 14 istituti nel Veneto e con la totale apertura insomma a continuare a lavorare insieme nelle nostre comunità, perché ripeto, quella che vogliamo portare avanti è una battaglia di tutti. Buon lavoro e grazie ancora. Grazie Paolo Galeano. Adesso l'ultimo saluto a Marco Lombardo, che è referente regionale di Libera, insieme ad Avviso Pubblico, a partire dalla metà degli anni 90 hanno promosso proprio la giornata della memoria e dell'impegno in ricordo delle vittime delle mafie. E nel dargli la parola vorrei ricordare che dal 2017 esiste anche una legge nazionale che fissa nel 21 di marzo, come da sempre stato primo giorno di primavera, questa giornata. Quest'anno la giornata nazionale si è svolta a Napoli, la giornata di oggi, che purtroppo è virtuale causa gli effetti della pandemia, è strettamente, ripeto, strettamente legata a quella giornata, quindi a un continuum. A te la parola, Marco. Grazie Pierpaolo, grazie alle istituzioni, Avviso Pubblico che insieme a noi sta facendo questo percorso, ma soprattutto grazie a voi insegnanti e studenti che state partecipando a questo progetto. Io semplicemente voglio darvi questo tipo di input. Avete avuto modo nel corso di questo anno di approfondire determinati temi. Vi rilancio perché oggi è la giornata della memoria ma anche dell'impegno. Noi come Libera da moltissimi anni, ogni estate, realizziamo un progetto che si chiama Estate Liberi. Nel senso, mettiamo a disposizione soprattutto dei ragazzi la possibilità di vivere i beni confiscati che sono presenti in giro per l'Italia. Adesso metto il link dove si parla di questo tipo di progetto. Di fatto si tratta di una possibilità per ognuno di voi di poter partecipare a una settimana di vita all'interno di questi beni confiscati che sono in tutta Italia. Ed è un modo per conoscere i luoghi, per conoscere le persone, per conoscere le problematiche e anche per conoscervi tra di voi. Si tratta di contenitori, di momenti dove ci sono ragazzi che vengono da tutta Italia e anche dall'estero. Ci sono dei campi che noi organizziamo in Veneto, ad esempio a Calalzo, a Salvaterra de Badia Polesine, a Padova, in provincia di Venezia, ma ci sono campi in tutta Italia. Vi lancio questa possibilità di poter continuare a vivere questo tipo di temi, ma soprattutto a crescere come persone, come futuri cittadini, in un modo diverso, in un modo che è anche ludico, in un modo che vi permetterà di poter conoscere delle persone e creare dei legami che vi potrete portare avanti per il resto della vostra vita.
perché fare antimafia non è soltanto conoscenza, è importante, ma anche impegno e soprattutto condivisione. Quindi io vi voglio lasciare con questa proposta, con questo input, e vi ringrazio ancora per l'impegno che tutti voi avete dimostrato. Non vedo l'ora di poter vedere i lavori che avete realizzato nel corso di quest'anno. Grazie ancora. Grazie Marco. Grazie Marco. Adesso esaudiremo subito il tuo desiderio, quindi chiederei adesso alle scuole, a partire dall'Istituto BEST di Treviso e a seguire l'Istituto Cattaneo Mattei di Conselve, di iniziare a presentare i loro lavori. Chiederei ai ragazzi che intervengono di presentarsi col loro nome e cognome, di illustrarci il lavoro che hanno svolto e poi di farci vedere quello che hanno realizzato, possibilmente stando nei 5 minuti che abbiamo concordato. Quindi iniziamo quindi la presentazione dei lavori con gli studenti dell'Istituto Besta di Treviso che hanno realizzato un video su Rita Atria. Prego. Buongiorno a tutti. Innanzitutto vorrei ringraziare i nostri professori che ci hanno permesso di partecipare a questo progetto. Il nostro progetto si concentra su Rita Atria ed è partito tutto da quando abbiamo avuto l'incontro con la zia di Cristina Pavesi, che è stata una vittima di mafia, e con il suo incontro abbiamo capito che la mafia purtroppo toglie la vita a persone che non c'entravano nulla, appunto perché Cristina non c'entrava nulla. Diciamo che molte volte ci è stato detto che lei si trovava nel posto giusto, no, nel posto sbagliato, nel momento sbagliato, ma in realtà non era così perché era la mafia che si trovava nel posto sbagliato, nel momento sbagliato. Successivamente, grazie alle informazioni che abbiamo avuto, che la nostra professoressa ha partecipato a un incontro sulla prima associazione di Rita Atria, ci siamo concentrati appunto su Rita e ci siamo concentrati su di lei perché lei è una nostra coetanea, una ragazza di 17 anni, che lei nasce in una famiglia di mafia e nonostante questo ha avuto il coraggio di ribellarsi contro la sua stessa famiglia per lottare verso un futuro giusto. Ed è giusto parlarne soprattutto nell'ambito scolastico perché la mafia esiste ed è presente tuttora. E abbiamo conosciuto appunto questa ragazza di 17 anni che ha dovuto rinunciare alla sua vita per poterci garantire un futuro migliore, ha dovuto rinunciare alla sua libertà, ma nonostante questo ha deciso di farlo. È stata una ragazza determinata, ma che purtroppo si è dovuta sentire molto sola perché fu abbandonata dalla sua famiglia, da tutti i suoi amici. Veniva considerata come una traditrice, quando invece era una donna con la D maiuscola perché ha avuto il coraggio di doversi ribellare contro questi atteggiamenti. E abbiamo avuto un incontro anche con Nadia Furnari, che è la fondatrice dell'Associazione Rita Atria, dove con questo incontro abbiamo capito la vera anima di Rita e ci ha permesso di poter conoscere una ragazza che davvero c'è solo da imparare da lei, perché nonostante la sua giovanità appunto non ha avuto paura, nonostante si sentisse molto sola, è andata avanti con la sua strada ed è considerata anche la seconda vittima della mafia, della strage di Via D'Amelio, perché lei era molto collegata a Borsellino e appunto dopo la strage di Paolo Borsellino lei si suicida perché l'unico punto di riferimento che aveva viene a mancare e quindi decide anche lei di togliersi la vita. E dopo questa ricerca che abbiamo fatto su di lei, tutti noi siamo stati molto colpiti e insieme alla professoressa Rita Manzameli e alla professoressa Battistella abbiamo elaborato un video dove riassumiamo la sua vita e i momenti più importanti. E è stato un piacere conoscere questa ragazza perché nessuno si poteva immaginare che nonostante
la nostra giovane età e la sua giovane età possiamo fare qualcosa per combattere la mafia. Invece tutti noi possiamo fare qualcosa, perché solo se parliamo e ci ribelliamo possiamo far sì che l'omertà non vada avanti. Ed è importante che non vada avanti, perché fin quando c'è l'omertà c'è la mafia. Grazie, come ti chiami? Rosaria. Grazie mille Rosaria, adesso guardiamo il vostro video e complimenti per il lavoro che avete fatto. Rita Atria, figlia di Vito e Giovanna, sorella di Nicola e Anna Maria, cognata di Piera. Rita ha 11 anni quando Don Vito, pastore e uomo di mafia, viene ucciso. Nicola vuole vendicare il padre, ma la mafia di Partanna uccide anche lui. La moglie Piera denuncia i boss e collabora con la giustizia. Anna Maria vive a Milano, Giovanna vive nell'omertà. Rita, sola e minacciata, cerca vendetta e riscatto. A 17 anni diventa collaboratrice della giustizia. Vive a Roma sotto protezione e il giudice Paolo Borsellino è per lei come un padre. Mio Dio, perché mi togli sempre troppo presto ciò che amo? Ti prego, toglimi il cuore, ma non farmi soffrire. Non farmi tenere tra le mani ciò che non potrà mai essere mio. Nessuno potrà mai colmare il vuoto che c'è dentro di me. Credevo che il tempo potesse guarire tutte le ferite. Invece no, il tempo le apre sempre di più, fino ad ucciderti lentamente. Non riesco a distinguere il bene dal male. Tanto ormai è tutto così cupo e così squallido. Già, come sempre, vince chi è più bravo a truffare la vita. Vorrei tanto poter avere Nicola vicino a me, poter avere le sue carezze e i suoi abbracci. Ne ho tanto bisogno. Forse perché non riesco più a sognare. Nei miei occhi vedo tanto buio e tanta oscurità. Non mi preoccupa il fatto che dovrò morire, ma che non riuscirò mai ad essere amato da nessuno. Poi, col passare dei minuti, la spaventosa conferma. Il giudice Paolo Borsellino è rimasto ucciso nell'esplosione. Con lui 5 agenti della scorta. Borsellino, sei morto per ciò in cui credevi, ma io senza di te sono morta. Perché lei dice la mafia siamo noi e il nostro modo sbagliato di comportarci. E allora oggi ti parlerebbe del giudizio, del pregiudizio, dei sogni, perché lei questo voleva essere amata per ciò che era. Rita, tu sei stata una stella che ha brillato più delle altre. Purtroppo, più una luce è intensa e più è grande l'oscurità che si cela dietro di essa. Rita, vorrei che tu fossi qui con noi, per vivere un'altra vita. Il tuo ricordo rimarrà nel tempo e sarai di ispirazione perché avrai il coraggio di parlare. Rita, noi tutti siamo dei girasoli e ovunque il sole si sposterà, noi lo seguiremo. Ricordo in particolare quelle donne che, come Rita, hanno fatto sentire con coraggio la loro voce. A loro, alla loro forza, va tutta la mia ammirazione. Forse un mondo onesto non lo avremo mai, ma nessuno può vietarci di combattere per averlo. Grazie davvero per questo video. Mi piace ricordare che l'ultima frase che avete citato era nel tema dell'esame di maturità di Rita. Ecco, quindi auguri anche a tutti coloro che quest'anno dovranno affrontare questa prova importante, ricordatevi di questa ragazza. Bene, adesso darei la parola ai ragazzi dell'Istituto Cattaneo Mattei di Conselve e pregherei i ragazzi poi del Convitto Nazionale Marco Foscarini di prepararsi successivamente. Quindi ascoltiamo i ragazzi dell'Istituto Cattaneo Mattei. Prego. Buongiorno, sono Francesco Pettenazzo. E io sono Martina Zanellato e siamo studenti del Liceo Enrico Mattei di Conselve.
La scelta di partecipare alla 7ª edizione della Giornata regionale della memoria e dell'impegno in ricordo delle vittime innocenti di mafia, insieme agli incontri con l'organizzazione Avviso Pubblico e il percorso compiuto da noi studenti, ci ha permesso di capire e comprendere meglio il fenomeno mafioso e capire anche che il Veneto e il Nord in generale non è immune alle mafie. La testimonianza di Rocco Mangiardi, che è un imprenditore calabrese e un testimone di giustizia, ha colpito le nostre coscienze. Egli non si è reso di fronte alle intimidazioni mafiose, ma ha deciso di denunciare, quindi di fare un qualcosa che non tutti avrebbero il coraggio di fare in determinati momenti, mettendosi contro persone senza scrupoli e a costo di numerosi sacrifici. Egli è anche un grande esempio di lotta alle mafie, ma di vittima innocente, di vittima che ha vinto contro il carnefice, che quindi deve rimanere nelle nostre memorie collettive come un esempio di forza e come un modello da ricordare. Ed è per questi motivi che noi studenti delle classi quarta L, quinta L e quinta S del Liceo Mattei abbiamo deciso di realizzare un video sulla scelta e sul sacrificio di Rocco Mangiardi. Buongiorno. Buongiorno, come posso esserle utile? Mi fa una treccia integrale, per favore. Ringrazio, quanto le devo? Niente, li offriamo noi, lei è il signor Rocco, giusto? Noi conosciamo bene la sua storia. Era una mattina come tante. Stavo lavorando in azienda quando si sono presentati da me quei 3 sgherri. Hanno iniziato con le loro minacce. Se ci tieni la tua attività, se vuoi che non succeda nulla di male alla tua famiglia, allora devi dare un pensierino a zio Pasquale. Con pensierino intendevano 1.200 euro mensili da dare a Pasquale Giampà, il boss di Lamezia Terme. Ero spaventato, ma sapevo che dovevo parlarne con le mie figlie. Quando ho avuto il coraggio di alzare lo sguardo, la più grande ha fissato i suoi occhi nei miei. Sembrava dicesse: papà, guai a te se ti arrendi e paghi. Ed io non l'ho fatto. Mi sono rivolto alle forze dell'ordine e ho collaborato con loro, organizzando un appuntamento con il boss. Durante l'incontro ho esposto la richiesta che mi ero preparato: abbassare la tangente alla somma di 200 euro perché mi trovavo in difficoltà economiche. Giampà è andato su tutte le furie. Si è alzato, il volto contratto, e ha sbattuto un pugno sul tavolo. Allora ho capito. Stavo sfidando un uomo che non si era mai sentito dire di no. Lui era il padrone di Lamezia, mentre io non ero nessuno. Forse se n'era ricordato anche lui, perché si è calmato e mi ha concesso anche i 20 giorni che avevo chiesto per andare a prendermi cura di una parente malata. Probabilmente pensava di avermi spaventato abbastanza. Credeva che mi sarei arreso. Ma quei giorni di tempo sono stati fondamentali per l'arresto. Dal momento che non avevamo raccolto alcuna prova con la cimice, sono dovuto andare in tribunale a testimoniare. Era il 9 gennaio 2009. Durante il processo, il giudice mi ha chiesto di identificare Pasquale Giampà, di indicarlo. Io ho puntato il dito contro di lui e in quel momento ho visto tutte le sue certezze crollare. Non ero il vigliacco che pensava. Avevo avuto il coraggio di fare la cosa giusta, di lottare per la mia libertà. Poi ho scoperto che quello era solo l'inizio. Dopo il processo mi è stato chiesto di scegliere tra le chiavi dell'auto della scorta e nuovi documenti di identità. Ho deciso di rimanere nella mia terra perché è la mafia che se ne deve andare, non io. Signor Rocco, si è pentito della sua scelta? No, quando si fa una scelta forte c'è sempre qualcosa da sacrificare, ma devo dire che ne vale la pena.
nella storia la mafia. Grazie molte ragazzi, grazie per aver dedicato questo video a Rocco Mangiardi, che come avete ricordato è un imprenditore ed è un grandissimo esempio per tutti noi, e avete visto che è anche un grandissimo scrittore di bellissime poesie. Grazie davvero. Adesso diamo la parola ai ragazzi del Convitto Nazionale Marco Foscarini e chiederei poi ai ragazzi dell'Ipsia Galilei di Castelfranco Veneto di prepararsi. Prego i ragazzi dell'Istituto del Convitto Nazionale Marco Foscarini. Buongiorno a tutti, io sono Massimo Casura. Io sono Martina Carvetto. E noi tutti siamo i ragazzi di seconda O e quinta E del Liceo Classico ed Europeo Marco Foscarini di Venezia. Allora, siamo stati felici di aver potuto partecipare a questo progetto che ci ha uniti nel perseguire lo stesso ideale di libertà e legalità. Gli incontri svolti presso il nostro liceo, organizzati da Libera e Avviso Pubblico, ci hanno permesso di approfondire le nostre conoscenze sulle organizzazioni mafiose e di scoprire le oscure dinamiche che ne caratterizzano l'operato. L'incontro con il signor Dianesi ci ha insegnato che la realtà mafiosa è a noi più vicina di quanto potessimo immaginare, e la toccante testimonianza della signora Marcone ci ha aperto gli occhi sulle condizioni che permettono il diffondersi e l'agire della mafia. La sua storia e quella di suo padre infatti sono un grande esempio di coraggio, perseveranza e dimostrazione dell'importanza della denuncia. Scorrendo la lista dei nomi delle vittime di mafia ci ha colpiti un nome in particolare perché era molto vicino a noi nel tempo, ma contemporaneamente era molto distante dalla concezione tradizionale che abbiamo della mafia. Questo nome era Daphne Caruana Galizia. Daphne ha lottato nel corso della sua vita per denunciare la dilagante corruzione che c'era nel suo paese, fino a giungere all'accusa di importanti politici maltesi che erano coinvolti nello scandalo dei Panama Papers. Le vicende della sua vita ci hanno subito ricordato quelle del signor Marcone, ma delle tante altre vittime di mafia. Il suo impegno di denuncia l'ha infatti condannata a una condizione di delegittimazione e isolamento che abbiamo voluto rappresentare nel nostro video con l'immagine di Daphne attorniata dal vuoto, poi seguita dal sopraggiungere di una folla vociante e adirata. Come nei casi di tante altre persone che si sono battute contro la mafia, Daphne è stata isolata, screditata e poi attaccata in un momento di grande debolezza e soprattutto per quanto riguarda la sua situazione finanziaria, ed è stata uccisa con un'autobomba. Sola, come il tratto di una penna su un foglio che abbiamo rappresentato nel nostro video, ha lottato fino alla fine nell'indifferenza e nella solitudine, fino alla sua uccisione. Tuttavia le sue parole e i suoi post del blog che pubblicava sono rimasti indelebili nella nostra mente, ed è per questo che con il nostro video abbiamo voluto unirci al grido di ribellione di Daphne, facendo ciò che lei ha messo come titolo del suo libro, che è "Di la verità anche se la tua voce trema". Grazie molte. Adesso guardiamo il vostro video. Nel 2008 Daphne apre il suo blog Running Commentary, nel quale pubblica delle indagini e commenta la politica maltese. Nel 2016 è la prima a denunciare Conrad Mizzi e Keith Schembri, ministri maltesi, per la loro presunta implicazione nello scandalo Panama Papers. Oltre all'enorme impatto che ebbero sull'opinione pubblica maltese, tali dichiarazioni le conferiscono notorietà a livello internazionale. Viene indicata come una delle 28 persone che avrebbero scosso l'Europa nel 2017. Dallo Stato maltese parte una massiccia campagna di diffamazione e deumanizzazione contro di lei. È seguita ovunque vada, dipinta come una pazza e ridotta ad una donna sola con il suo computer.
Caruana Galizia venne assassinata con un'autobomba alle 14:58 del 16 ottobre 2017. La sua morte ha un enorme impatto sull'opinione pubblica. Migliaia di utenti condividono l'hashtag Je suis Daphne. La stampa rivaluta pubblicamente il suo operato, la politica maltese viene scossa e il governo cade in seguito agli arresti dei ministri Mizzi e Scembri. Per celebrarne la memoria viene eretto un monumento alla Valletta che, nonostante i frequenti atti vandalici, è ogni volta ripulito con dedizione. Dopo ogni scempio viene puntualmente affissa la scritta Invicta. Allora, grazie ai ragazzi del Convitto Nazionale Marco Foscarini. Vi ringrazio, avete fatto scorrere dei nomi, uno di questi era Rosario Di Salvo. Lo ricordo perché il 30 di aprile, fra pochi giorni, insieme a lui vi ricorderemo Pio La Torre, che è la persona che ha permesso di introdurre nel codice penale italiano l'articolo 416 bis e la confisca dei beni ai mafiosi. Adesso darei la parola ai ragazzi dell'Ipsia Galilei di Castelfranco Veneto e chiederei ai ragazzi dell'Istituto Leonardo da Vinci di Arzignano di prepararsi per l'intervento successivo. Prego i ragazzi dell'Ipsia Galilei. Povero Luca, quinta B, Ipsia Galileo Galilei. Frequentiamo l'indirizzo di manutenzione ed assistenza tecnica. Desideriamo far funzionare le macchine industriali. A volte ci siamo chiesti cosa ci sarebbe servito studiare il foscolo, le rette, la rivoluzione francese. Stiamo concludendo il nostro percorso di studio. Per qualcuno è stato lineare, per altri accidentato. Anni persi, difficoltà familiari. Ora però capiamo, forse qualcuno lo capirà più avanti. La fortuna che abbiamo di accedere all'istruzione e l'importanza dell'educazione che la scuola ci dà insieme alle nostre famiglie. La scuola ci sostiene nella costruzione della nostra entità, nello sviluppo dei valori che fanno di noi cittadini consapevoli ed impegnati. Il rispetto, il senso civico, la tolleranza, la giustizia, l'onestà, la libertà. La mafia invece si basa su concetti che sono gli antipodi: potere, ricchezza, l'omertà, la violenza, il sopruso, la corruzione. La mafia incute paura, vuole soffocare il singolo, vuole soggiogare la società. Siamo grati per aver avuto questa preziosa opportunità, per aver incontrato un giornalista che si impegna quotidianamente a far conoscere la verità e un testimone che con grande coraggio ha contribuito a scardinare un sistema indegno. Da lui abbiamo imparato che se si deve abitare la vita, non viverla da turista, e che se siamo compatti le paure diminuiscono. Abbiamo scelto di raccontare la storia del giornalista Giuseppe Fava, che diceva: un giornalismo fatto di verità impedisce molte corruzioni. Vogliamo seguire il suo insegnamento, impegnarci e non fingere di non vedere. Se tutti noi giovani nella nostra quotidianità posiamo fondamenta di impegno e onestà, potremo costruire insieme una società fondata sulla correttezza, sulla conoscenza, sulla libertà, sul rispetto della vita e delle regole condivise. Grazie. Adesso allora guardiamo il vostro video. Giuseppe Enzo Domenico Fava, detto Pippo, nacque a Palazzolo Acreide, in provincia di Siracusa nel 1925. È stato uno scrittore, giornalista, conduttore radiofonico e sceneggiatore, stimato e apprezzato dai propri collaboratori per la sua professionalità e semplicità. Nel 1980 diventò direttore del Giornale del Sud, lo trasformò in un giornale coraggioso, spiegò che la sua redazione si basava principalmente sulla verità, per realizzare giustizia e difendere la libertà. Iniziarono atti di forza contro la rivista. La prima pagina del Giornale del Sud, che denunciava alcune attività, fu sequestrata prima della stampa e censurata. Venne organizzato un attentato, ma fortunatamente Fava si salvò e il giornale dovette chiudere. Poi si cimentò in un nuovo progetto editoriale, i Siciliani, da subito un baluardo del movimento antimafia, un punto di riferimento.
Pippo Fava continuò a denunciare affermando che un giornalismo fatto di verità impedisce molte corruzioni. Fare una piccola parentesi, ti chiedo scusa ancora. Io vorrei che gli italiani sapessero che non è vero che i siciliani sono mafiosi. I siciliani lottano da 30 secoli contro la mafia. Lottano alla loro maniera, naturalmente. Il fatto è che tutti gli uomini che sono caduti negli ultimi 3 o 4 anni sono tutti siciliani. Gli eroi della lotta contro la mafia sono tutti siciliani, con l'esclusione dalla Chiesa soltanto. C'è questo equivoco di fondo, cioè non si può definire mafioso il piccolo delinquente che arriva e ti impone la taglia sulla tua piccola attività commerciale. Questa è roba da piccola criminalità. La mafia è il padrone, sempre il padrone. Allora se le civiltà sono trascorse in vano, se tutto quello che è accaduto negli ultimi 100 anni non è accaduto tutti quelli, se la cultura ha un valore, se il senso della libertà corrisponde veramente al senso della dignità dell'uomo, allora per Dio voi dovete lottare. La sera del 5 gennaio 1984 stava andando al Teatro Verga a prendere la nipote che stava recitando. Aveva appena lasciato la redazione del suo giornale. Fu colpito alla nuca da 5 proiettili, calibro 7,65, che lo uccisero. Grazie ragazzi per questo video e anche per la ricerca accurata delle immagini. Ed è importante sentire la voce e vedere anche chi erano queste persone, non solo con l'ausilio di foto o di testi. Grazie davvero per questo video. Ora chiederei gentilmente ai ragazzi dell'Istituto Leonardo da Vinci di Arzignano di presentare il loro lavoro. Nel frattempo si preparino i ragazzi del Liceo Scientifico Pietro Paleocapa di Rovigo. Prego i ragazzi dell'Istituto Leonardo da Vinci. Siamo Martina e Caterina e noi della quarta E1 e quinta D3 dell'Istituto Liceo da Vinci di Arzignano abbiamo deciso di dedicare il nostro elaborato a Cristina Pavesi, intervistando la zia Michela Pavesi, che si è resa disponibile a raccontare la sua esperienza. La prima parte del video è finalizzata a rendere consapevoli le persone della presenza della mafia anche al nord, che è quindi una realtà molto più vicina di quanto si pensi, nonostante lo stereotipo della mafia meridionale. Nella seconda parte del video ne riportiamo una testimonianza attraverso la storia di Cristina Pavesi raccontata dalla zia. Abbiamo deciso di proporre la storia di Cristina perché la sentivamo più vicina a noi, per la sua giovane età, per la vicinanza territoriale e soprattutto perché, come noi, era una studentessa che stava vivendo la sua quotidianità, interrotta da questo tragico evento. L'obiettivo che ci siamo poste è quello di sensibilizzare sulla questione di coloro che non sono state riconosciute subito come vittime di mafia. Vogliamo mantenere vivo il ricordo per fare in modo che eventi di questo tipo non si ripetano più in futuro. Grazie molte di questa presentazione. Ora guardiamo il vostro lavoro. Ha saputo adattarsi ai cambiamenti economici e sociali, infiltrandosi in tutti gli aspetti della società, anche dove pensiamo non possa esserci. Quando pensiamo alla mafia, infatti, forse pensiamo ad una realtà che non ci appartiene, senza renderci conto che in realtà la mafia potrebbe trovarsi tra noi. Quella sera ero a cantare. Poi quando sono ritornata a casa mia mamma mi ha detto: guarda che ho ricevuto una telefonata molto strana, e mi diceva se avevo saputo di che cosa era successo. Ho telefonato subito a mio fratello. Mio fratello ha detto che Cristina era morta. È stato terribile perché io ero legatissima a Cristina, era la mia prima nipote e ogni volta
è estremamente doloroso per me parlare. Cristina era piena di gioia, di vivere, brillante negli studi. Con Cristina non c'era niente da fare. Lei arrivava sempre dove voleva. È stato terribile prima ed è stato terribile dopo, perché comunque non ci aspettavamo che ci fosse una mafia nel nord. Sembra una cosa estremamente stupida questa. Pensavamo veramente che la mafia esistesse solo al sud e basta. Il procuratore Francesco Saverio Pavone, lui era convinto che fosse una mafia, quella di Maniero. L'unica persona che mi è stata vicina è stata proprio il giudice Pavone, però per il resto nessuno si è fatto vivo. A me personalmente fa male, perché poi Cristina è stata vittima di mafia e non ha avuto giustizia. Io dico sempre, quando incontro voi ragazzi, che Cristina vive grazie a voi. Siete voi che fate giustizia, perché la ricordate, perché in qualche modo lei arriva. Io ho incontrato Don Ciotti e ha sbloccato la possibilità che Cristina fosse riconosciuta tra le vittime di mafia. Grazie per la presentazione di questo video. Io ne approfitto per salutare Michela Pavesi, che è la zia di Cristina, che so che ci sta seguendo, e la ringrazio per tutto l'impegno che lei profonde per questo progetto e non solo. Adesso è il turno dei ragazzi del liceo scientifico Pietro Paleocapa di Rovigo e poi si preparano i ragazzi dell'istituto Vittorio Veneto Città della Vittoria, appunto di Vittorio Veneto. Prego i ragazzi del liceo Paleocapa di Rovigo. Sì, salve, buongiorno. Io sono Luca e parlo a nome della quarta liceo scientifico del liceo Paleocapa di Rovigo. E noi nel nostro lavoro, insomma, ci siamo concentrati, abbiamo preso come soggetto la figura di Matteo Toffanin, e questo perché pensiamo sia il perfetto esempio di una vittima innocente di mafia, perché Matteo non aveva niente a che fare con la mafia, faceva una vita normalissima, lavorava, eppure ha perso la sua vita a causa, insomma, di questo fenomeno che colpisce l'Italia, insomma. Ed è, insomma, un modo il nostro per ricordare, insomma, che le vittime di mafia non sono soltanto i magistrati dei pool, i giornalisti d'inchiesta o le forze dell'ordine che danno la loro vita per combattere questa situazione criminale, ma persone di tutti i giorni, ed è per questo motivo che, insomma, tutti i cittadini devono impegnarsi nel vivere una vita nella legalità e nel combattere la mafia, insomma. E abbiamo avuto l'onore, insomma, di avere la testimonianza di Cristina, che era la fidanzata di Matteo e che in particolare in questo caso è stata una testimonianza preziosissima, perché Cristina era con Matteo quando, insomma, Matteo è stato colpito alla testa e quindi ucciso sul colpo da gangster, insomma, della Mala del Brenta, e quindi la sua testimonianza, insomma, proprio strappalacrime, è stata per noi uno strumento preziosissimo su cui poi abbiamo basato il nostro video. E detto questo, insomma, io lascerei al video, insomma, che esemplifica il nostro lavoro. Grazie mille. Grazie per questa presentazione, davvero.
Scusi, non so se è un problema soltanto nostro, però noi non sentiamo l'audio del video, che invece ci sarebbe, insomma, sarebbe parte fondamentale del lavoro, secondo me. Fare una conferenza. Devo presentare. Chiedo scusa, io non ho sentito l'audio, non so se era un problema della mia connessione o... E anche io ho sentito Pierpaolo, sai. Allora chiedo alla regia eventualmente per... Allora riproviamo e Scusateci. mi fate un cenno. Allora Sì, vediamo cosa è grazie. successo. Sentite? Adesso si maggio sente. 1992, quando uno scambio di Mercedes bianca ha portato alla morte dell'innocente 23enne di nome Matteo Toffanini. La sera, dopo una giornata al mare con gli amici, lui accompagna la fidanzata Cristina a casa. A causa di un ritardo però, di mezz'ora, di Bonaldo Marino, che era il vero obiettivo, viene colpito davanti agli occhi di tutti e muore sul colpo, mentre Cristina, la sua ragazza, viene colpita da entrambe le ginocchia. Dopo essere stata soccorsa da un passante, viene subito portata all'ospedale, dove la ragazza viene immediatamente interrogata dalle forze dell'ordine. Sia lei che Matteo vengono accusati di aver avuto a che fare con la mafia. Adesso in poi, Cristina, oltre a dover difendere se stessa, dovrà difendere anche il ricordo di Matteo. Dopo un anno, il caso viene archiviato e giustizia non viene fatta, come spesso accade in queste situazioni. Padova si è dimenticata dell'accaduto e, dopo troppi anni di silenzio, il sindaco della città ha riportato alle luci la memoria di Matteo. Ancora adesso, a distanza di 30 anni, gli amici di Matteo si ritrovano a casa di uno di loro, dove hanno piantato una quercia in onore del giovane amico scomparso, per ricordarne la memoria. Abbiamo deciso di raccontare questa tragica storia per renderci consapevoli che la mafia non colpisce solo coloro che ne hanno a che fare, ma riguarda tutti quanti. Tutti potremmo essere vittime. La storia di Matteo è la storia di tantissimi altri innocenti,
che nel corso degli anni sono stati uccisi. Queste vittime sono state dimenticate e il nostro scopo è quello di far sì che la loro memoria non scompaia. L'omicidio di Matteo non ha ottenuto giustizia, ma speriamo che tramite le nostre parole possa ottenere l'attenzione che merita. La parola è la nostra arma più importante contro la mafia. Infatti, solamente diffondendo la consapevolezza riguardo come la mafia prosperi nel silenzio, sfruttando l'omertà delle persone, possiamo concretamente affrontarla e restituire giustizia a coloro a cui è stata negata. Allora, grazie ai ragazzi dell'Istituto Paleocopo, un saluto a Cristina Marcadella, che è la fidanzata di Matteo Toffanin. E adesso darei la parola ai ragazzi dell'Istituto Vittorio Veneto Città della Vittoria e chiederei ai ragazzi dell'Istituto Euganeo di Este di prepararsi. Prego i ragazzi dell'Istituto di Vittorio Veneto. Buongiorno a tutti e a tutte. Anche noi abbiamo scelto come nostra rappresentanza di raccontare la storia di Cristina Pavesi. E allora Cristina Pavesi nasce a Treviso il 4 settembre del 1968 e presto si trasferisce a Conegliano per via del lavoro del padre Luigi. E Cristina ha un fratello più piccolo e gli anni dell'infanzia trascorrono felici. Ha molti sogni da realizzare Cristina, che è una ragazza timida, dolce, con la testa sulle spalle, ma sempre attiva ed entusiasta della vita. Ha molte passioni e l'arte e il teatro sono quelle le sue più grandi passioni, appunto. E è molto legata alla sua famiglia e soprattutto alla zia Michela, la sorella del padre, con cui trascorre molto tempo e si confida sempre. Terminati gli studi classici, si iscrive all'Università di Padova e a molti progetti e studia e non vede l'ora di laurearsi. Il suo sogno è di poter studiare per il DAMS di Bologna. Il giorno 13 dicembre 1990, il giorno di Santa Lucia, appunto, Cristina è andata all'università per incontrare il professore, il relatore della sua tesi di laurea. È molto entusiasta perché appunto il professore le ha assegnato un argomento da portare all'esame che a lei piaceva molto. Finito quell'incontro, Cristina si sente più leggera e sa che sta per coronare il suo sogno di laurearsi. È felice e sorridente mentre si accinge ad andare in stazione per prendere il treno che la riporterà a casa a Conegliano. Non vede l'ora di poter dare la notizia alla sua famiglia. Sale sul treno regionale, si siede e non può fare a meno di immaginare il giorno della sua laurea. Immagina come papà e mamma saranno fieri ed emozionati. Immagina il momento della discussione e poi la gioia della proclamazione della festa con i parenti e amici. È persa nei suoi pensieri felici con lo sguardo che si perde nel panorama, fuori dal finestrino. Però un comando d'assalto comandato da Felice Maniero, il boss della Mala del Brenta, prende di mira il treno Venezia-Milano, un portavalori delle poste. La banda ha deciso di assaltarlo e lo ferma all'altezza di Barbagia di Vigonza, a meno di 10 km dalla città di Sant'Antonio. Non a caso perché lì, in quel punto, i treni iniziano a rallentare. A quel punto gli uomini di Maniero, con un passamontagna calato sul volto, iniziano un'imponente sparatoria con la polizia ferroviaria. Ben presto però si rendono conto che non basta solo le armi e ricorrono a qualcosa di più potente, il tritolo, che usano per spezzare in due il vagone blindato e impossessarsi così del denaro trasportato. Purtroppo però alle 18:30, quando fanno esplodere il tritolo, in quella tratta non passa il treno carico di valore, carico d'oro, passa il treno, il vagone in cui c'è all'interno Cristina Pavesi, che purtroppo morirà in seguito all'esplosione e morirà appunto alla giovane età di 22 anni sola in mezzo alla carcassa di quel treno che avrebbe dovuto portarla a casa. I suoi sogni resteranno imprigionati lì, tra le lamiere roventi e le urla disperate di chi cerca di mettersi in sangue.
Ecco, il mio saluto più cordiale ai presenti. Sono Emanuele De Zanette, compagno di classe di Matteo Parabelli. Abbiamo provato ad analizzare un pochettino gli aspetti, gli interventi che le istituzioni scolastiche, che la nostra scuola può mettere in essere per una cultura della legalità condivisa. Noi abbiamo scelto la forma dell'elaborato, un elaborato scritto, e assieme alle 2 classi partecipanti c'è stato un lavoro di brainstorming, questa metodologia di unione delle idee per giungere a un risultato finale. Ecco, mi permetto di prendere dei punti salienti dei nostri ragionamenti. Allora, abbiamo un ruolo importante, noi discenti, ma soprattutto i nostri docenti. Il punto fondamentale è ristabilire un legame, un rapporto fra adulto e giovane. Noi sappiamo che la statistica, che è una scienza molto utile, ci dice che nel 2050 avremo 105 pensionati ogni 100 lavoratori. Questo ci fa capire che avremo un rapporto adulti-giovani sempre che si va ad aumentare, ci saranno sempre persone più adulte che arriveranno piano piano all'età anziana. Quindi come fare per sfruttare questa caratteristica del nostro paese e di tanti altri paesi che hanno questo problema anche? Allora, ristabilire un legame, un dialogo intergenerazionale. Questo si vede moltissimo nelle scuole, si vede moltissimo con i docenti, ma si deve vedere come una sorta di ciclo di vita che ogni giovane applica per poter crescere personalmente. Quindi questo è il primo punto che abbiamo ritenuto importante. Assumere la cultura della legalità, assumere la cultura delle buone azioni quotidiane, ma per poter avere dei buoni risultati sono necessari buoni punti di riferimento. L'adulto è la chiave pulsante, è il pilastro sul quale si forma la formazione del giovane. E qui ci addentriamo nel secondo punto. Chi è l'adulto giusto? Chi è l'adulto che ha quelle capacità di dare fiducia a noi giovani? Allora, la nostra Cristina Pavesi era giovane, era molto giovane, abbiamo sentito, aveva dei sogni e i suoi sogni sicuramente si sarebbero realizzati grazie anche all'aiuto, abbiamo sentito il relatore, la sua tesi di laurea, quindi anche noi ci riconosciamo in questo. Abbiamo bisogno di adulti. Abbiamo bisogno di adulti affidabili. Qui abbiamo una splendida rappresentanza di adulti. Qui vedo a video personale che fa parte delle forze armate, che si occupa della nostra sicurezza, di indagini. Abbiamo presente i nostri rappresentanti in seno a alte gerarchie di responsabilità. Abbiamo avuto addirittura l'intervento del Presidente del Consiglio regionale. Un'equipe di adulti, quel villaggio che fa crescere il bambino, che porta a uno sviluppo positivo e sano della società. Ecco, ci pensiamo magari un pochettino a questo, lo facciamo nostro, perché il nostro finale vuole essere questo. Crediamo, dobbiamo pensare anche che l'avvenire esiste. Il futuro esiste, dopo il 2022 c'è il 2023, non c'è un 2022 bis. Si pensa ad un medio-lungo termine, a mettere in atto delle azioni quotidiane che talvolta, anche se non riscontrano, se non hanno un consenso immediato da parte della cittadinanza generale, ma hanno degli effetti futuri a medio e lungo termine per le future generazioni. Noi abbiamo questa eredità, e la sentiamo anche noi giovani, un'eredità di culture, di pensieri, di modi di fare che ci sentiamo di tramandare alle future generazioni. Chiudiamo con una piccola frase, una frase di un nostro insegnante al quale dichiariamo tutto il nostro affetto e la nostra stima. Questa frase è molto bella. Nessun ostacolo potrà fermarci finché la voglia di volare sarà più forte della paura di cadere. Insieme riusciamo. Grazie. Grazie per questa testimonianza che hai portato a nome dei tuoi compagni e la rimbalzeremo sicuramente riproponendo quello che sta accadendo stamattina nelle prossime ore sui siti, sui social, e lo diffonderemo in tutti gli altri modi. Bene, adesso darei la parola ai ragazzi dell'Istituto Euganeo di Este e chiederei poi di prepararsi gli ragazzi dell'Istituto Ettore Bolisani di Villafranca di Verona. Prego i ragazzi dell'Istituto Euganeo. Buongiorno a tutti, io sono Lore Enrico. E io sono Martina Zaramella. Siamo della classe quinta SF dell'Istituto ITS Euganeo di Este. Per la celebrazione della 7ª giornata della memoria e dell'impegno in ricordo delle vittime della mafia,
abbiamo deciso di creare un video in ricordo di Michele Fazio. Michele era un ragazzo che a soli 16 anni si è ritrovato senza vita per colpa della mafia, diventando così una vittima innocente. 2 mesi fa abbiamo avuto l'onore di assistere ad un incontro dove erano presenti Pinuccio e Lella, i genitori di Michele, i quali ci hanno spiegato come agisce la mafia. Ci hanno raccontato in prima persona l'accaduto e ci hanno fatto arrivare tutto il dolore che hanno provato. La loro storia ci ha particolarmente toccati fin dall'inizio e proprio per questo abbiamo deciso di creare un video per far conoscere a tutti, in maniera semplice e diretta, la storia di Michele e per ringraziare Pinuccio e Lella per non essersi mai arresi di fronte a questa ingiustizia. Fermiamo l'omertà per vivere, facciamoci sentire. A nome di tutta la classe vogliamo ringraziare Avviso Pubblico, Libera e la professoressa Camponogara per averci dato la possibilità e l'opportunità di conoscere così a fondo questo tema e di poter diventare anche noi portatori di giustizia. Grazie ragazzi per il vostro impegno e per il vostro lavoro. Guardiamo il video. Fazio nasce il 21 settembre del 1985 a Bari. È il secondo di 4 figli, un ragazzo pieno di vita, dolce e rispettoso. Michele cresce tra le stradine di Bari Vecchia, tirando calcio al pallone con gli amici, in quei vicoli stretti vicino al mare, così belli, ma attraversati dalla mafia. A fianco a Michele e ai suoi amici crescono anche i figli dei boss, che abitano in quello stesso quartiere e che obbligano tutti a ritirarsi in casa non appena fa buio. Michele di giorno lavora e la sera va a scuola per conseguire il diploma. Suo papà Pinuccio fa il ferroviere ed è costretto a viaggiare, stando spesso fuori casa. Michele ama la vita, una vita normale, che verrà stroncata improvvisamente e violentemente, in un giorno caldo e afoso di metà estate. È la sera del 12 luglio 2001. Tra i vicoli di Bari Vecchia era un giorno speciale, perché papà Pinuccio era a casa per qualche giorno di riposo. Michele ha finito il suo turno di lavoro e decide di trascorrere qualche ora sul lungomare. Michele tornava a casa dopo una giornata di lavoro come barista. Il papà aveva ordinato le pizze per tutti e Michele, come ogni sera, usò il telefonino per avvisare che stava rincasando. Mancavano poco più di 20 minuti alle 23, quando tutta la famiglia udì gli spari in strada. Nessuno mosse un dito, tranne la sorella più piccola, Rachele, che sbirciò dalla finestra e vide il corpo del fratello Michele per terra sotto casa. Il sedicenne venne raggiunto da un proiettile vagante che lo colpì mortalmente alla nuca. Lungo quel tragitto, alcuni esponenti del clan Capriati, ragazzi poco più grandi di Michele, avevano deciso di vendicare l'uccisione di Francesco Capriati, assassinato 2 settimane prima, colpendo un esponente a caso. Così il comando, dopo aver avvistato la vittima designata, fece fuoco. A pagare il prezzo più alto fu Michele, ucciso per errore in una guerra a lui estranea. Per l'omicidio furono condannati Francesco Annoscia, 15 anni e 8 mesi, e Raffaele Capriati, 17 anni. Il 28 giugno 2016, in esecuzione di una condanna definitiva a 7 anni e 6 mesi di carcere, è stato arrestato il terzo componente del comando, Michele Portoghese, che guidava uno dei 2 scooter usati per compiere l'agguato. Nessuno vide o sentì niente, bisognava rompere lo scudo dell'omertà. Bari Vecchia prima aveva uno solo a comandare nel quartiere, ora il quartiere è libero, è di tutti. C'è sempre qualcuno che cerca di emargere, di continuare a svolgere attività illecite. Ecco perché non dobbiamo mai dire che abbiamo vinto. Bisogna sempre continuare nella missione del dialogo e della legalità, dicono Pinuccio e Lella. A Michele, vittima innocente della mafia, e a Pinuccio e Lella per non essersi mai arresi di fronte a questa ingiustizia. Allora, grazie ragazzi, e salutiamo Pinuccio e Lella che vedremo fra qualche giorno a Contro Mafia e Corruzione, questa importante manifestazione promossa da Libera a Roma. Adesso diamo la parola ai ragazzi dell'Istituto Ettore Bolisani di Villafranca di Verona che hanno fatto un lavoro molto particolare, e a seguire i ragazzi dell'Istituto Trissino di Vicenza. Prego. Allora, innanzitutto buongiorno
Noi studenti di quarta e quinta BSIA dell'Istituto Ettore Bolisani vi ringraziamo moltissimo per questa opportunità che ci è stata data e noi speriamo di accoglierla nel migliore dei modi. Ringraziamo Libera Veneto, Avviso Pubblico, i docenti e soprattutto la nostra professoressa Maria Di Giovanni che ci ha seguito lungo tutto il percorso. Mi presento, sono Giulia Belcore, portavoce della quarta B e assieme al rappresentante di quinta, Yassin esatto. Rappresento la quinta BSIA. Abbiamo sintetizzato in questo video il percorso che abbiamo fatto in memoria delle vittime di mafia. Innanzitutto il nostro percorso è iniziato il 23 novembre scorso con Pierpaolo Romani, coordinatore nazionale di Avviso Pubblico, e con Claudio Ferrari, referente di Libera Veneto. Siamo così riusciti ad approfondire la tematica della lotta alle mafie e abbiamo esaminato il metodo Falcone e la relativa risoluzione votata dall'ONU nel 2020. Poi l'incontro con Matilde Montinari e la sua testimonianza del 1° febbraio hanno conferito empatia al nostro impegno assunto assieme all'intera scuola. E il 6 aprile abbiamo ricevuto dalle forze dell'ordine l'albero di Falcone, che abbiamo messo a dimora nel cortile della scuola alla presenza delle forze dell'ordine e delle istituzioni locali. Forse anche per questo motivo l'albero ha assunto per noi un valore simbolico. Ma adesso vogliamo presentare il nostro video con la nostra lettera alla mafia, che trae ispirazione sia da una mia idea che dalla riflessione della nostra compagna di quinta Ilaria Schiavone. Il tutto è stato rappresentato dallo splendido disegno realizzato da una nostra compagna di quarta, ovvero Andrea D'Annexa. Con il nostro lavoro ci siamo rivolti anche a Giovanni Falcone e abbiamo voluto rinnovare il nostro no a tutte le mafie, perché noi ci sentiamo parte della società civile come i rami di un albero e le nostre radici affondano nei valori di cui ci nutriamo ogni giorno, perché siamo consapevoli che la nostra forza è costituita dalla memoria e dall'impegno. Vi ringraziamo ancora. Grazie ragazzi, grazie a voi per questo importante testo che avete letto e adesso guardiamo il vostro video. E non si sente l'audio. Strano, non sentivate l'audio? Ok, ci riprovo. PR, se me lo ridici, per favore. Sì. Grazie. A volte è strano. Si sente. Cara mafia, tu non sai chi siamo. In realtà facciamo parte delle pedine di quella grande scacchiera che tu manipoli con così grande facilità, ovvero la Terra. Siamo piccole voci in mezzo a quasi 8 miliardi di persone, ma speriamo di fare la differenza. Abbiamo letto un libro che ci ha colpito molto. Di questi tempi le persone vogliono solo il proprio interesse personale e l'omertà è un'alleata. Le famiglie delle vittime non si arrendono e cercano giustizia per i figli che si sono visti morire tra le loro braccia. Fratelli e sorelle delle vittime lottano contro di te con la potenza della testimonianza. Le associazioni da anni mostrano alla gente la tua vera identità senza paura. Questo libro ci ha aperto gli occhi, sai mafia? Ti stiamo scrivendo perché vogliamo ricordare tutto l'orrore che hai portato e le vite che hai distrutto. Vogliamo ricordare Annalisa, Antonio, Claudio, Antonio Montinaro, Cristina, Domenico, Iso, Marco, Matteo e Cristina, Michele, Gigi e Paolo, Rossella, Silvano, Tina e tutte le altre vittime. Vogliamo ricordare Giovanni Falcone e Paolo Borsellino e le forze dell'ordine impegnate ogni giorno per sconfiggerti. Vogliamo ricordare perché la memoria e la parola sono più pericolose di una pistola carica. La memoria ricorda che nessuno è morto invano. La parola dà voce alle testimonianze. Stai tranquillo, Giovanni. Migliaia di gambe forti sosterranno le tue idee senza arrendersi, mantenendo la schiena dritta. Come gli alberi? Abbiamo già messo radici.
e i nostri germogli sono impegno per la giustizia, l'equità, Il rispetto delle differenze. la tutela dei diritti. e della pace. Ci rivedremo dall'altra parte della vita, cara mafia. Mai tuoi. Gli studenti del Polisario di Villafranca. Grazie per questo bellissimo video, grazie a voi, ai vostri insegnanti. Rita Atria. Mi hanno comunicato che il dottor Kerchi è collegato con noi, lo saluto calorosamente, lo ringrazio per essere già collegato e aver modo così di vedere alcuni lavori delle scuole. Adesso darei la parola ai ragazzi dell'Istituto Trissino di Valdagno e poi si preparano i ragazzi del Liceo Scientifico Galilei di San Donà di Piave. Prego i ragazzi del Trissino. Buongiorno, noi siamo due quarte, la quarta dell'economico-sociale, la quarta dell'artistico indirizzo grafica del Licei Gian Giorgio Trissino di Valdagno. Noi abbiamo deciso di realizzare una brochure in memoria di Matteo Toffanin, che è un ragazzo di Padova che è nato nel 1969. E abbiamo la brochure che vorremmo mostrarvi in questo momento, quindi ci serve l'autorizzazione per presentare lo schermo. Facciamo subito. Esatto. Grazie. Giulia, devi provare tu perché a me non me lo fa fare. Ok, faccio io. Provate a vedere ora se ci riuscite. Perfetto. Allora, sono tanti i motivi che ci hanno portati a scegliere di raccontare la storia di Matteo Toffanin, però ne possiamo individuare due principali. Innanzitutto abbiamo scelto qualcuno che fosse vicino a noi, sia perché i luoghi che lui frequentava alla fine sono gli stessi che anche noi frequentiamo, ma soprattutto perché siamo abituati a vedere la mafia come qualcosa che è lontano da noi, che non ci tocca e non ci riguarda, quando in realtà è molto più vicina di quanto possiamo immaginare. E in secondo luogo il motivo per cui lui fa parte di questa lunga lista di vittime innocenti di mafia in realtà è frutto solo di una coincidenza. Infatti lui non aveva rapporti con la mafia, con la malavita o con associazioni a delinquere, però una serie di sfortunate coincidenze l'ha portato alla morte. E infatti da questo deriva il titolo della nostra brochure, che è La fragilità della vita, sbagli di mafia. La fragilità della vita perché era un ragazzo molto giovane ed è bastato un solo colpo per ucciderlo, e poi sbagli di mafia perché la mafia è sbagliata e inoltre la mafia molto spesso commette degli sbagli che portano poi alla morte persone innocenti. Bene, vi ringraziamo molto e complimenti per il lavoro che avete fatto che insieme agli altri diffonderemo a brevissimo. Adesso darei la parola ai ragazzi del liceo. Se per Paolo un attimo c'è anche un vostro breve video che scusate. ci avete mandato e che condividiamo subito. Questo è il progetto elaborato che ha fatto la quarta B del liceo artistico
in collaborazione con la Quartea. In questa brochure è rappresentata la storia della vita di Matteo Toffanin, vittima innocente di mafia. C'è descritta la sua vita dalla normalità alla tragedia. Il titolo è La fragilità della vita. Allora, grazie ancora anche per questo video. Darei la parola ai ragazzi del Liceo Scientifico Galilei di San Donà di Piave e chiederei ai ragazzi dell'Ipsia Colombo di Porto Tolle di prepararsi. Prego i ragazzi del Galilei. Buongiorno a tutti, io mi chiamo Elisabetta Teso. Io sono Lisa Martini e vorremmo chiedervi se possiamo anche noi presentare lo schermo. Sì, vi diamo subito la possibilità. Grazie. Provate a chiedere se Ok, adesso dovreste poter vedere e poter condividere. Ok. Perfetto, vediamo bene. Io e Elisa siamo le rappresentanti delle classi seconda F e terza F del Liceo Scientifico Galileo Galilei a San Donà di Piave, in provincia di Venezia, per partecipare a questa edizione del progetto regionale per la giornata della memoria e dell'impegno in ricordo delle vittime innocenti delle mafie. Dopo aver preso coscienza di quanti e quali siano state le numerose vittime innocenti dei criminali mafiosi, abbiamo affrontato il compito di scegliere quale figura affrontare e approfondire. È stata un'operazione veramente molto difficile e per questo abbiamo stabilito alcuni criteri fino a giungere alla scelta di Anneliese Borth. Per ricordarla abbiamo costruito un sito che contiene contributi audio, video, ma anche ricerche con dati, statistiche e grafici. Abbiamo deciso di parlare di Anneliese Borth perché la sentiamo molto vicina a noi per la sua giovane età, per la sua attiva lotta contro l''ndrangheta e perché le sue origini tedesche conferiscono alla storia un carattere internazionale. Anneliese è una ragazza che, insieme al marito e ad altri 3 amici, ha indagato le cause dei drammatici eventi che hanno colpito la Calabria degli anni 70, regione in cui lei si era trasferita. Ha anche scoperto il coinvolgimento dell''ndrangheta in numerosi fatti di sangue. Con documenti e prove schiaccianti in mano, il gruppo dei giovani anarchici parte per Roma per far aprire un'inchiesta ufficiale e consegnare i documenti ad un avvocato. Però i ragazzi non arriveranno mai a destinazione. Infatti muoiono tutti in un tragico incidente, le cui cause non sono mai state accertate. Questi giovani avevano un unico obiettivo, quello di ottenere giustizia per tutte le vittime degli attentati avvenuti in Calabria e anche quello di far conoscere a tutti quanti la verità. Ma purtroppo si sono trovati di fronte a una situazione politica e storica italiana troppo difficile per loro. È vero, gli anni 60 e 70 del nostro paese sono costellati da tensioni, rivolte e scontri tra partiti di destra e di sinistra e dalla fondazione di nuovi gruppi, come quello degli anarchici. Questo susseguirsi di eventi ha contraddistinto anche la Calabria. Infatti gli anni 60 e 70
sono stati caratterizzati da numerosi moti e attentati, aggravati soprattutto dalla grande distanza che si era creata fra Calabria e tutte le altre regioni italiane in diversi ambiti, principalmente quello economico, sociale e culturale. In questi anni la regione infatti subisce un forte decremento demografico e mantiene elevato il tasso di analfabetizzazione, che invece era stato ridotto sensibilmente in tutto il resto della penisola. Molto importante diventa l'intervento mafioso nella penisola italiana. In particolare nella punta dello Stivale l'organizzazione più influente è certamente l''ndrangheta, costituita da una rete di parentele molto fitte, soprattutto nel traffico di narcotici e di armi, oltre che negli appalti pubblici. Un'organizzazione dunque estremamente potente ed estremamente pericolosa, a stretto contatto con altre organizzazioni mafiose e altri gruppi eversivi, e attiva in tutto il mondo, a partire dall'Europa fino a giungere in America, in Canada, in Africa, in Oceania, ma anche in territori molto vicini a noi. Un esempio è sicuramente il Veneto. Abbiamo quindi preso consapevolezza del ruolo importante che svolgono cultura e comunicazione nella lotta contro le mafie e siamo stati molto felici di farlo grazie alla storia di Annelise. Siamo riusciti quindi a studiare il contesto politico e storico della storia di Annelise, ovvero gli anni 60 e 70. E abbiamo avuto l'occasione di costruire un mezzo di diffusione delle nostre informazioni, che speriamo che può arrivare a più persone possibili. Grazie mille a tutti. Beh, direi grazie a voi per la ricchezza del vostro contributo. Avete visto, abbiamo i siti, abbiamo i video, abbiamo le brochure, abbiamo i testi, quindi c'è una ricchezza di strumenti e di espressioni che veramente vi fa onore. Grazie davvero ragazzi. Darei la parola adesso agli studenti dell'Ipsia Colombo di Porto Tolle e pregherei i ragazzi del liceo statale scientifico Messedaglia di Verona poi di prepararsi. Prego i ragazzi dell'Ipsia Colombo. Allora, buongiorno, io sono Marco Gasparetto e parlo a nome della classe 4D, pesca commerciale e funzioni etiche dell'Istituto Colombo di Porto Tolle. Allora, parto subito con una presentazione. Dovreste avere l'accesso per condividere, se mi confermate. Però forse non l'ho dato a lei direttamente, ma all'Ipsia. Allora, un attimino, io lo do anche a lei così. Grazie. Ecco, adesso dovrebbe vedere la possibilità di condividere le slide. Ok, allora noi in particolare parliamo di Antonino Setta. Antonino Setta ci ha colpito perché è stato uno dei primi, se non il primo magistrato ad essere assassinato dalla mafia. Abbiamo pensato così che è importante ricordare anche gli omicidi da parte della mafia non tanto importanti, però che non vengono tanto ricordati. Il magistrato è ricordato soprattutto per due grandi processi. Il primo relativo alla morte del giudice Rocco Finici e il secondo relativo alla morte del capitano dei carabinieri Basile. Allora, si pensa che il magistrato Setta sia stato assassinato un po' anche per quello che aveva già fatto. Il processo processato e punito i mandanti dei due assassini e quello che avrebbe potuto fare, perché si era dimostrato non influenzabile e che niente lo avrebbe intimorito. Quindi Antonino Setta si presentava come un uomo forte e non tanto condizionabile dagli altri.
Ci ha colpito anche nella sua storia il fatto della sua semplicità nel suo svolgere il lavoro e la sua riservatezza del suo carattere e la sua voglia di giustizia. Siamo convinti che sia un peccato che un uomo come Antonino Setta venga spesso dimenticato, come dicevo prima. E conoscere il significato del magistrato significa capire cos'è la lotta quindi alla mafia. Avete terminato la presentazione? Sì. Allora, grazie per il lavoro che avete fatto in ricordo del giudice Setta. Ecco, un progetto come questo serve anche proprio per non dimenticare delle persone che magari molta gente non sa. Ecco, quindi vi fa onore, come ai vostri compagni che hanno ricordato questa ragazza uccisa in Calabria poco fa, l'avere ricordato queste persone poco note, diciamo. Adesso diamo la parola ai ragazzi del liceo Messedaglia di Verona, che è la penultima scuola, e poi vedremo, perché purtroppo stamattina non sono riusciti a collegarsi con noi, il lavoro che hanno fatto i ragazzi dell'Istituto Riccati Luzzatti di Treviso. Prego i ragazzi del Messedaglia di Verona, a voi la parola. Buongiorno a tutti, siamo la classe terza M del liceo scientifico statale Angelo Messedaglia e insieme alla classe quinta F presentiamo il video intitolato Informazione, perché solo tramite la conoscenza si può fare prevenzione. La seconda parte del elaborato è un video musicale basato sulla vita di Cristina Pavesi, vittima innocente di mafia, morta per mano della Mala del Brenta il 13 dicembre 1990. Buona visione. Vengono confiscati, vanno allo Stato ed entrano in quelli che sono dei bacini, dei cassetti che permettono di sostentare le persone che sono in difficoltà proprio perché storte dalla mafia. Ci sono dei patrimoni a sé stanti che lo Stato mette a disposizione. Ovviamente per impolpare queste casse non possono bastare solo i soldi dello Stato, ma confluiscono tutti i beni che sostanzialmente vengono confiscati. I beni mobili invece vengono destinati a pubblica utilità. Quindi non lo so, agriturismi, centri dove e dare una mano alle persone disagiate. La strategia delle associazioni mafiose che punta meno sull'impatto della forza d'urto rappresentata da alcuni strumenti come potevano essere le bombe o strumenti dimezzatori più forti, e invece si è aperta a un'associazione diversa che magari passa più attraverso colletti bianchi, sul riciclaggio di veleni, quindi azioni meno eclatanti, ma e quindi meno allarme sociale creato, ma una maggiore stratificazione della stessa società. Quindi non sono diminuiti? Secondo me, per la mia esperienza, no. Devo dire che secondo me tanto quanto, se non di più, perché ci sono crimini diversi, magari ci sono meno rapine, ma c'è più riciclaggio di denaro. No, purtroppo non sono a conoscenza di questo aspetto legato alle mafie. Allora, personalmente non mi sono mai interessato troppo riguardo alle associazioni malavitose che sono nate in Veneto. No, non conosco nessun bene, ma so che ne hanno espropriati tanti. Una volta accadde un fatto, una ragazza che tornava serena su quel treno, ma non sapeva quanto odio la circondava. Tutto in un secondo ed ecco che in quel giorno una chiazza rossa c'è, il ricordo
ricordo di quell'episodio di amo a voi. Quella sera alle 18:30, ma per la studentessa il tempo fermo sta. La malata prende la colpita, la sua anima è in cielo e brilla. Uniamoci insieme, uniamoci, contro l'ingiustizia siamo noi. Troppe sono state le morti, combattiamo per la verità. Uniamoci insieme, uniamoci, pronto rito contro l'umanità. Coinvolgiamo il mondo alla causa, otteniamo libertà. La mafia teme la scuola più della giustizia. L'istruzione toglie l'erba sotto i piedi della cultura mafiosa. Antonino Caponnetto, 13 marzo 1994. Grazie ragazzi per questo ottimo lavoro che avete fatto. Adesso prego la regia di mettere in onda i video che ci hanno mandato i ragazzi e i docenti dell'Istituto Riccati Luzzati di Treviso, che purtroppo oggi non sono qui con noi, ma ci tenevano ovviamente a raccontare quello che hanno fatto e, come le altre scuole, a farcelo vedere. Quindi guardiamo gli ultimi 2 video, poi passiamo alla premiazione del premio Legalità e Sicurezza e continuiamo la nostra giornata. Perdonateci qualche minuto di ritardo, qualche intoppo tecnologico, ma recuperiamo. Ragazzi, in occasione della giornata in memoria delle vittime della mafia, parleremo della vittima innocente, padre Pino Puglisi. Nasce a Palermo il 15 settembre 1937 da una famiglia umile. Nel 1960 viene ordinato prete. Nelle sue omelie spesso parlava di opposizione alla mafia. Don Puglisi sapeva che la sua azione gli faceva rischiare la vita, ma andava avanti. L'escalation delle intimidazioni si ha nel primo anniversario delle stragi di Falcone e Borsellino, quando aveva pronunciato omelie durissime. Un giudice, sua moglie, la sua scorta hanno voluto colpire tutti gli uomini di buona volontà per metterli da cena, per intimidire. È proprio questo il momento di agire, è proprio questo il momento di alzare la testa. È vero! Il solo modo di durare e dare la vita per la nostra libertà è quello di difendere quello che ci è sempre stato promesso e mai ci viene dato. Perché non l'ho ucciso? Perché si portava i vincenti lui. Il 15 settembre 1993 Grigori aveva sparato a padre Pino Puglisi. 3P come lo chiamavano i ragazzi che lo hanno conosciuto. Il padre si stava accingendo ad aprire il portoncino di casa. Fu una questione di pochi secondi. Spatuzza si avvicinò, gli mise la mano per prendergli il borsato e disse: "Padre, questa è una rapina." Lui si girò, lo guardò e disse una cosa che non posso dimenticare. Me l'aspettavo. Non si era accorto di me. Io allora gli sparai troppo no. Avevo 16 anni, frequentavo il liceo. Se il professore di lettere mi aveva fatto vedere che cosa sarei voluto diventare, 3P mi fece vedere come. Bisogna impegnarsi per una vita corretta e rispettosa delle regole, anche quando c'è poco da sperare, o è attorno a un sistema che ti ostacola e ti scoraggia. Settembre 1993. Stava per cominciare un nuovo anno scolastico e lui, uno dei professori della mia scuola, il liceo classico Vittorio Emanuele II di Palermo, non sarebbe più entrato in classe. Ma Don Pino, a che serve parlare di mafia? A questo può servire parlare di mafia, parlarne spesso a scuola. È una battaglia contro la mentalità mafiosa che è poi, oggi, qualunque ideologia disposta a svendere la dignità dell'uomo per i soldi.
Ok, adesso ne faremo partire un altro. Buongiorno, sono Cina Cristiana e rappresento la classe terza del Liceo Economico Sociale Riccati Luzzatti. Buongiorno, sono Maria Pavanelli e rappresento la classe terza F1 dell'Istituto Tecnico Economico Riccati Luzzatti. La nostra attività nell'ambito di legalità ci ha visto partecipi di un percorso di indagine finalizzato alla conoscenza del fenomeno mafioso e dei metodi criminali. È stato utile indagare sui metodi criminali che sinceramente non pensavamo fossero presenti anche nel nostro territorio, ma ritenevamo fossero comportamenti e modi di pensare di altre zone d'Italia. Abbiamo potuto comprendere che la mafia c'è anche nel nostro territorio perché il nostro, essendo un territorio fertile e aperto all'imprenditoria, è utile per investimenti di capitali e attività illecite. Inoltre abbiamo compreso che la mafia è diffusa nel Veneto perché le persone tendono a non collaborare con le forze dell'ordine. Un altro concetto sul quale abbiamo riflettuto è il concetto di vittima di mafia. Abbiamo capito che la vittima della mafia non è solo la persona che viene uccisa dai criminali, ma questa è solo la situazione più estrema. Sono vittime innocenti di mafia anche i parenti delle persone che vengono uccise, perché perdendo un familiare anche loro subiscono le conseguenze dell'atto mafioso. Siamo potuti rendere conto della profonda sofferenza che i familiari delle vittime di mafia continuano a vivere, ascoltando la toccante testimonianza di Michela Pavesi, zia di Cristina Pavesi, nostra conterranea, che è stata uccisa dalla mafia del Brenta. Il progetto ci ha permesso di conoscere argomenti nuovi, ci ha permesso di metterci in gioco in modo divertente con il video realizzato. Abbiamo conosciuto tanti personaggi di diverse età e condizioni sociali che sono stati uccisi dalla mafia. Ci ha molto colpito il fatto che molte vittime erano bambini anche molto piccoli, per cui inizialmente volevamo comprenderli tutti, però ci siamo orientati su un personaggio che non conoscevamo, padre Pino Puglisi, che è la vittima di mafia da noi scelta e che aveva soprattutto a cuore i bambini e i ragazzi della nostra età. Don Pino era un sacerdote e un professore di scuola superiore che credeva molto nei giovani e nella cultura. Riteneva la scuola un importante luogo di crescita e di aggregazione, il luogo che più rendeva liberi. Non era un eroe, ma ha dedicato la sua vita al concetto di legalità, facendo riferimento ai principi di amicizia, solidarietà, cultura, anche per evitare che persone innocenti che nulla hanno a che fare con organizzazioni criminali potessero essere coinvolti. Ringrazio a viso pubblico la Regione Veneto e l'Associazione Libera per l'opportunità che ci è stata offerta e spero che il video che vi mostreremo vi piacerà. Grazie. Bene, abbiamo concluso la presentazione di questi lavori. Grazie a tutti gli studenti, le studentesse e gli insegnanti per come avete affrontato il lavoro. Adesso vi tocca una prossima tappa che sarà un'iniziativa di restituzione nelle vostre scuole e speriamo anche insieme alle vostre città e ai vostri comuni, di cui daremo conto insieme al lavoro che avete fatto oggi sul portale www.grmiveneto.it. Grazie davvero tanto e complimenti. Adesso do brevemente lettura dei nomi dei rappresentanti delle forze di polizia che sono stati insigniti del premio Legalità e Sicurezza indetto dalla Regione del Veneto, e quindi prego la regia di preparare, ecco, le foto che ci sono state inviate nell'ordine in cui io leggerò i nomi. Ripeto, i nomi delle persone che leggiamo ecco, sono le persone di cui abbiamo avuto anche l'autorizzazione a mostrare le immagini, altri no, o non li possiamo nominare per ragioni di sicurezza, ma ribadisco il nostro pensiero di gratitudine verso di loro. Chiedo alla regia se posso iniziare a leggere i nomi. Sì. Allora, il primo è Luca Bucchini, che è vice ispettore della Polizia di Stato della Questura di Padova, che opera presso la squadra mobile. Poi abbiamo Elsa Moino, che è sovrintendente capo della Polizia di Stato presso la Questura di Treviso e opera presso la squadra mobile. Poi abbiamo Antonello Zara,
primo dirigente della Polizia di Stato, dirigente del Commissariato di Pubblica Sicurezza di Mestre. Poi abbiamo Federico Mengalli, commissario della Polizia di Stato, che opera presso l'Ufficio Prevenzione Generale e Soccorso Pubblico della Questura di Verona. Poi Marco Decò, maresciallo maggiore dell'Arma dei Carabinieri, comandante della stazione dei Carabinieri di Sedico, provincia di Belluno. Poi abbiamo Urbano Ignelzi, appuntato scelto dell'Arma dei Carabinieri, che opera presso il reparto operativo nucleo investigativo del Comando Provinciale dei Carabinieri di Padova. Poi abbiamo Roberto Tambone, sottotenente dell'Arma dei Carabinieri, comandante della sezione operativa della Compagnia dei Carabinieri di Rovigo. Poi abbiamo Gian Ugo Baldo, maresciallo capo dell'Arma dei Carabinieri, che opera presso il nucleo investigativo dei Carabinieri di Treviso. Quindi abbiamo Vito Alberto Garofalo, luogotenente in carica speciale presso l'Arma dei Carabinieri, comandante della stazione dei Carabinieri di Verona, San Massimo. Poi abbiamo Luigi Mazza, luogotenente carica speciale dell'Arma dei Carabinieri, comandante della stazione dei Carabinieri di Verona, principale. Quindi abbiamo Marco Corrò, luogotenente della Guardia di Finanza, che opera presso il nucleo di polizia economico-finanziaria di Belluno. Quindi abbiamo Carmelo Velardo, appuntato scelto della Guardia di Finanza, che opera presso la sezione operativa pronto impiego del gruppo di Padova. Quindi abbiamo Demis Celsi, maresciallo ordinario della Guardia di Finanza, che opera presso la Compagnia di Este in provincia di Padova. E da ultimo Matteo Zezza, tenente colonnello della Guardia di Finanza, comandante del secondo gruppo della Guardia di Finanza di Venezia. A tutti loro la nostra più viva gratitudine, i nostri complimenti per tutte le azioni che hanno fatto per ripristinare la legalità laddove era stata violata e individuare i responsabili di azioni che hanno danneggiato la nostra società. Ora, prima di dare la parola al procuratore Bruno Cherchi, chiederei di portare un breve saluto istituzionale a Francesca Zottis, che è vicepresidente del Consiglio regionale del Veneto. Prego, Francesca Zottis. Mi sentite? Sì, sì. Perfetto. Grazie intanto a Libera, ad Avviso Pubblico, per l'organizzazione di questa giornata e per tutte le attività che fanno, e un grazie chiaramente speciale va ai ragazzi e agli insegnanti che ci hanno permesso questa mattina, insomma, di approfondire, di conoscere e di ascoltare con attenzione le testimonianze che ci hanno portato dalle diverse vittime di mafia. Ricordo alcune parole di Borsellino, che era: la politica e la mafia sono due poteri che vivono sul controllo dello stesso territorio, e o si fanno la guerra o si mettono d'accordo. E allora, come istituzione, come politici, come persone, come adulti, abbiamo deciso di fare la guerra alla mafia e di non stare in silenzio, ricordando anche le parole di Peppino Impastato, che ci diceva che il silenzio è mafia. Abbiamo deciso che l'istituzione non solo non deve stare in silenzio, ma l'istituzione deve investire. L'istituzione deve essere esempio, come ci ricordavano i ragazzi, per crescere nuove generazioni. L'istituzione deve costruire quei ponti e quelle reti che permettono di sconfiggere giorno per giorno la mafia, e che quel silenzio non esista e non possa esistere, e sia consapevolezza e patrimonio comune di tutti i cittadini che il silenzio è colpevole, che il silenzio è mafia. E lo facciamo attraverso alcune azioni come quella di oggi, come i premi e la legalità che sono appena stato citato, attraverso azioni specifiche grazie alla legge che era stata ricordata anche dall'assessore, che ha istituito quello che è l'Osservatorio per la legalità. Saluto il coordinatore dell'Osservatorio, Bruno Pigozzo, la Commissione Legalità con il suo presidente Zanoni, vicepresidente Vett, che giorno per giorno costruiscono azioni di formazione, di informazione, insieme alle associazioni come quelle oggi qui presenti, insieme alle forze dell'ordine, insieme a quelli che sono i mondi che si impegnano quotidianamente, gli amministratori. E per noi questi momenti sono importanti anche per capire come investire di più, quali reti costruire, come metterci a servizio come istituzioni anche presso le giovani generazioni che hanno bisogno e che vogliono investire in legalità.
perché antimafia è coesione sociale, perché antimafia è quella dignità che ci ricordava Mingardi, che è dover aver paura di non aver fatto abbastanza per gli altri, di non aver investito abbastanza tempo, abbastanza forza, abbastanza coraggio nei confronti del nostro territorio. Perché è ricordare ma costruire quella libertà vera che ci ricordava Fava, è permettere a ragazzi, a ragazze come Rita di essere amati per quello che sono, per quello che possono dare quotidianamente. È quella libertà di rispetto che dobbiamo ricordarci verso l'altro, verso questa vita fragile ma nello stesso tempo tanto forte se siamo uniti. È la capacità, comunque, quell'orgoglio di cui dovete essere orgogliosi voi per quello che state facendo e per quello che avete fatto. È quella capacità di essere degni come adulti, di essere a servizio vostro, perché è giusto, ce l'avete ricordato, noi abbiamo bisogno, avete detto, di esempi. E allora noi dobbiamo essere degni del ruolo che ricopriamo attraverso testimonianze quotidiane di quello che facciamo. E allora per questo che attraverso gli strumenti che citavo prima, attraverso per esempio anche il premio di Francesco Saverio Pavone, un premio di laurea per le tesi, diciamo anche di dottorato per quanto riguardano le materie di criminalità organizzati in Veneto, cerchiamo di inserirci all'interno della società e di mettere in rete e di carpire anche noi attraverso la messa a disposizione anche di quelle che sono informazioni dateci da altri livelli istituzionali o dalle forze dell'ordine, quelli che poi sono informazioni utili per costruire strumenti sempre più presenti e sempre più flessibili e sempre soprattutto più aggiornati, perché il problema è che questa mafia, che forse non uccide più come eravamo abituati anni addietro, ma continua comunque ad uccidere, uccide il nostro tessuto economico, sociale, culturale, uccide le nostre vite, le uccide quotidianamente e in quel silenzio che purtroppo anche oggi abbiamo assistito con le informazioni che ci sono state date all'inizio di questa giornata. E allora io vi ringrazio e l'impegno è comunque sempre di più, la nostra messa a disposizione ci sarà e ci sarà sempre come regione, come persone. E quello che noi chiediamo è che questa rete possa essere sempre più forte, quindi che sempre più scuole possano partecipare, che gli insegnanti non si stanchino mai di mettersi a servizio dei loro studenti come ci hanno dimostrato oggi, perché abbiamo bisogno di alzare la voce, abbiamo bisogno di alzare la voce insieme, abbiamo bisogno di fare quegli investimenti che permettono al nostro territorio di dire siamo liberi, perché la libertà si costruisce giorno per giorno e soltanto con quella coesione che chi purtroppo è morto anche per noi ha pagato con la propria vita e noi non dobbiamo solo ricordare ma dobbiamo agire. Grazie. Grazie Vicepresidente di questo suo contributo. 2 secondi prima di dare la parola al procuratore perché vorrei leggere ai ragazzi un breve messaggio che ci è arrivato da Silvia Steiner, che è la nipote di Eddie Walter Max Cosina, che era agente di scorta di Paolo Borsellino, che ci sta seguendo e che ha portato anche il suo contributo nelle scuole. Silvia scrive: grazie di cuore a tutti i ragazzi e le ragazze che hanno partecipato a questa splendida iniziativa, una giornata fondamentale per noi familiari di vittime innocenti di mafia. Siete la nostra speranza di vita e di giustizia. Silvia, nipote di Eddie Walter Max Cosina, agente di scorta del giudice Paolo Borsellino. Grazie a te Silvia. Signor Procuratore, buongiorno, ben arrivato e grazie per essersi collegato anche in anticipo e aver assistito alla presentazione dei lavori di alcune scuole. Come avrà visto, i ragazzi sono molto sensibili a questo tema, hanno lavorato attentamente, alcune cose che magari gli adulti faticano a dire, loro le hanno dette in maniera diretta. A me sono rimasti impressi 2 messaggi. Il primo è: tutti possiamo fare qualcosa e quindi non delegare soltanto a qualcuno, magari a persone come lei o chi indossa una divisa, il compito di lottare contro le mafie. E la seconda però la fatica per tanti familiari di vittime di trovare giustizia. Ecco, lei, ho spiegato stamattina ai ragazzi, dirige un ufficio importante che è la Procura di Venezia e la Direzione Distrettuale Antimafia. Più volte ci ha ribadito negli ultimi tempi che la mafia qui da noi non si è soltanto infiltrata ma si è radicata. Allora noi cerchiamo, ecco, insieme a Libera, alla Regione, di lavorare insieme ai ragazzi, di lavorare insieme agli amministratori e alle associazioni. Ecco. Però ci farebbe piacere sentire una sua riflessione, un suo contributo relativamente a questo. Prego, a lei la parola. Sì, buongiorno e grazie per l'invito a cui partecipo con grande sincerità e
conscio dell'importanza di questa iniziativa che è stata assunta da voi e col supporto della Regione Veneto. Anche perché io in genere non partecipo a incontri pubblici, perché il mio ruolo è quello di dirigere la Procura distrettuale, dirigere le indagini e quindi non di partecipare, se non al termine delle indagini, quello che stiamo facendo. Devo dire però che questa vostra iniziativa, con la partecipazione di tanti giovani, di tanti ragazzi, mi ha convinto a dare un piccolo contributo, una piccola riflessione proprio per la partecipazione dei ragazzi. Ho sentito gli ultimi interventi, trovo che siano state delle attività profonde, degli stimoli culturali importanti, proprio perché il contrasto alla criminalità organizzata, il contrasto in particolare alla criminalità organizzata mafiosa, e in questo mafiosa ci mettiamo dentro tutto quello che ha una rilevanza, come dire, mafiosa, che non è solamente la mafia siciliana, ma l''ndrangheta, la camorra, la Sacra Coronamite e così via, le mafie internazionali, in particolare la mafia nigeriana. Perché ritengo importante la partecipazione dei giovani? È importante il fatto che la Regione abbia voluto supportare questa attività. Perché nel Veneto la mafia è stata scoperta troppo in ritardo e questo non è solo un problema, è anche un problema di magistratura e di polizia giudiziaria, ma è anche un problema della società. La mafia nel Veneto è presente almeno da 20 anni ed è presente soprattutto nel piccolo territorio, nella piccola attività economica, dove è più facile l'introduzione, dove un po' le crisi economiche, un po' una certa attitudine di taluno, soprattutto dei piccoli, chiamiamoli imprenditori, alla fatturazione per operazioni inesistenti, cioè a fingere attività solamente per riciclare denaro, ecco, hanno favorito questa prima infiltrazione e oggi presenza. Perché dico oggi presenza? Perché in realtà noi abbiamo negli ultimi 2 anni e mezzo operato misure cautelari per mi pare circa 250, misure cautelari che sono state tutte confermate nei gradi successivi di controllo, cioè dal Tribunale del Riesame e dalla Cassazione, e sono ora in corso 3 processi, qualcuno è stato già deciso nelle sedi opportune con condanne, e sono in corso 3 grossi processi alla criminalità organizzata, in particolare camorristica e 'ndranghetista. Perché ci si è mossi tardi in Veneto? Perché la criminalità organizzata veneta non uccide, è stato ricordato mi pare in qualche intervento precedente, ma tende semplicemente a riciclare il denaro sporco, denaro che arriva dalla cessione delle sostanze stupefacenti, che è un mercato assolutamente enorme, un mercato internazionale, un mercato che noi, come dire, che i singoli stati tendono più o meno fattivamente a contrastare, ma con risultati assolutamente scadenti, e il denaro che arriva naturalmente da altre forme di delinquenza, che in particolare sfruttamento della prostituzione e appalti. Quindi questo è il quadro. Nel Veneto c'è stata un'attività nel passato e peraltro anche nel presente di riciclaggio, e questa attività di riciclaggio non è evidente, non crea un dramma, un problema di ordine pubblico, proprio perché le attività contro la persona, le attività che si vedono sono poche, e quindi il clima è ottimo per questo tipo di investimenti. Ci si è mossi tardi, si è mossa tardi la magistratura, si sono mosse tardi le forze di polizia, si è mossa tardi la società civile. Il contrasto alla criminalità organizzata non è affare della polizia giudiziaria e della magistratura, è affare di tutti.
E affari di tutti è un affare difficile, è un'attività molto complicata ed è un'attività che è talmente infiltrata nel senso di vicinanza col mondo, cioè non abbiamo soggetti che sono estranei alla vita quotidiana, alla vita politica, alla vita sociale, e quindi la difficoltà di individuarli e di contrastarli è ancora maggiore. Lo dimostra il fatto che in alcune regioni d'Italia, per fortuna non nel Veneto, vi è una attività di contrasto alla criminalità organizzata, penso in particolare alla Calabria, alla Sicilia e alla Campania, ma anche alla Puglia per alcune zone, che dura ormai da decenni. Continuano le attività di contrasto, continuano i processi, continuano le condanne, ma il fenomeno non viene assolutamente messo in un cantuccio. Questa è la dimostrazione che l'attività della magistratura, questo non vale solamente per la criminalità organizzata mafiosa, vale sempre. È un'attività che ha un senso se è limitata, se è di nicchia, se vi è su questa attività una partecipazione culturale prima ancora che politica e di mezzi. Se non vi è, se non si riesce ad avere per i motivi più vari, sarebbe interessante probabilmente per i ragazzi, ma è chiaro che non è questo il momento e lo spazio, a fare una storia del perché si è giunti a questa situazione, del perché non si riesce a contrastare in maniera definitiva questa forma di criminalità che sta, come dire, non solo non si riesce, ma addirittura si sta espandendo ormai a tutta Italia e in certi casi anche all'estero. Ci sarebbero tante cose da dire, non ultimo la scarsa attenzione da parte di alcune istituzioni dello Stato in termini di uomini e di mezzi. Il contrasto alla criminalità organizzata non si fa con i convegni, non si fa, che pure servono per approfondire, ma non servono per contrastare, non si fa con la firma di accordi di vario tipo che non hanno mai dato risultato, servono forse per, come dire, avere un po' di spazio nei mezzi di informazione, ma certamente non servono in concreto assolutamente a nulla, almeno finora è stato così, mettiamola in questi termini. Serve invece avere uomini e mezzi. Uomini e mezzi, questo vale dappertutto e nel Veneto in particolare, proprio perché il Veneto è stato lasciato da tempo per motivi vari, certamente non, come dire, per un'attività volutamente limitativa, ma è stato lasciato senza uomini e continua a essere lasciato senza uomini e mezzi necessari per rispondere seriamente ad un'attività di contrasto. E quindi tanto più è importante questa attività della Regione Veneto e delle associazioni che hanno organizzato questi incontri, proprio perché ciascuno ha i suoi compiti, certamente i compiti sono diversi e quindi è giusto che ognuno faccia la sua parte. Vorrei chiudere con sempre in questo quadro, ma vorrei chiudere con uno stimolo per i ragazzi, facendo una differenza, proprio per far capire che cosa vuol dire la partecipazione culturale al contrasto alla criminalità. Negli anni 70 e 80 noi in Italia c'è stato il fenomeno del terrorismo. Fenomeno del terrorismo pericolosissimo che ha coinvolto addirittura anche le istituzioni pubbliche, servizi cosiddetti deviati, anche quella è una caratteristica del nostro paese, che ogni tanto vengono fuori i servizi deviati, quindi non si capisce mai se poi questi servizi sono deviati o non sono deviati, perché c'è una ripetizione. Quindi una cosa molto grave, molto pericolosa, che è stata, come dire, eliminata in pochi anni. Domanda: come mai invece l'attività di criminalità organizzata, come abbiamo detto e come abbiamo visto, dura da decenni senza che in realtà non solo si giunga ad una eliminazione, ma neanche si veda
come dire, in prospettiva la possibilità di una definizione. Ecco, stimolo questo approfondimento perché a mio avviso c'è proprio in questo contrasto, in questa valutazione delle due situazioni, un interessante dato culturale nei confronti del terrorismo, di destra o di sinistra che fosse. Vi è stata una partecipazione di tutto il mondo politico e di tutta la società civile che dopo, per la verità, un primo tentennamento ha preso posizione, ha dato gli strumenti normativi e quindi le leggi necessarie, penso in particolare alla normativa in tema di dissociazione di pentiti, e gli uomini necessari per intervenire e per definire il fenomeno. Questo non è avvenuto per la criminalità organizzata. Non solo non è, o meglio ancora, è avvenuto all'inizio, negli anni '80. Negli anni '80 vi è stata una partecipazione anche normativa, il Parlamento ha operato con leggi importanti che sono servite al contrasto. Si è arrivati al grande maxi processo, dopodiché che è stato la prima grande posizione contro la mafia, e devo dire che merito ai magistrati di Palermo che riuscirono in quel non facile processo, ma merito anche alla società civile e alla capacità politica di dare supporto normativo per questa attività. Passato quel momento, diciamo che ci sono state le stragi, ci sono state quello che oggi avete ricordato, e siamo giunti ai giorni nostri con addirittura un tentativo di ripensamento sulla normativa in vigore, penso al 41 bis e quindi all'attacco che viene fatto a questa norma con valutazioni, come dire, certamente culturalmente accettabili ma molto discutibili in tema di criminalità organizzata e quindi di gestione dei soggetti che sono già stati individuati e condannati per reati di criminalità organizzata. Ecco, interessante forse sarà questo approfondimento, però certamente quello che voglio dire a tutti i ragazzi che ascoltano è di cercare sempre di farsi un'idea propria, di approfondire, di non lasciarsi in qualche maniera condizionare da quello che appare, dalle convenzioni, perché non sempre si tratta di notizie neutre, vi è sempre una posizione che ha dei presupposti in genere ben individuabili. Ecco, quindi questa differenza di risultati, se non di attività, ritengo molto interessante e potrebbe essere anche di stimolo per, se qualcuno interessasse, quella di capire perché invece sulla criminalità organizzata non si riesce, nonostante l'attività di tutti, a vedere anche in orizzonte una fine. Vi ringrazio. Siamo noi che ringraziamo lei, signor Procuratore, per la presenza. Lo sapevamo che lei non va spesso a eventi di questo, quindi le siamo veramente molto grati. Vorrei dirle che le sue parole sono state ascoltate da più di 700 ragazzi e insegnanti e mi hanno comunicato adesso da 250 persone che ci hanno seguito in diretta sulla pagina Facebook di Avviso Pubblico. Quindi quasi 1000 persone oggi hanno visto il lavoro di mesi della scuola, delle amministrazioni, della regione e hanno potuto sentire le sue parole. Io spero che il suo appello a capire perché la mafia dura da così tanto tempo venga accolto e quindi si cominci prima di guardare agli altri e guardare a noi stessi, e perché anche in Veneto a volte esprimiamo consenso verso i mafiosi piuttosto che denunciarli o contrastarli. E io accolgo il suo duplice sollecitazione, una rivolta a tutti noi. La partecipazione culturale è fondamentale. Alcune delle vittime che abbiamo ricordato stamattina nella loro vita hanno fatto questo, non hanno detto non mi interessa, non mi riguarda, hanno detto mi riguarda, mi do da fare, mi metto insieme agli altri, non gioco da solo. Credo che questo sia un altro elemento importante. E la seconda, spero che la politica
regionale e nazionale a partire dal Veneto accolga il suo appello di avere più uomini e più mezzi, di dare concretezza a queste parole. Per quello che riguarda Avviso Pubblico, credo anche Libera, noi ci daremo da fare anche per dare un sostegno a questo suo accorato e concreto appello. Da parte mia, ecco, vorrei ringraziare tutte le scuole che hanno partecipato a questa 7ª edizione del progetto Giornata Regionale della Memoria e dell'Impegno, gli insegnanti, i rappresentanti della Regione, di Libera, di Avviso Pubblico, tutti i relatori e le relatrici, sono più di 40 che sono andati nelle scuole a fare gli incontri con i ragazzi. Io vorrei solo dirvi che tutti i lavori che avete visto stamattina da fra poche ore saranno sul portale www.grmiveneto.it e saranno rilanciati sui siti delle nostre associazioni e della Regione. Grazie a tutti, buona giornata, ai ragazzi buona scuola, si va verso la fine dell'anno scolastico e l'appuntamento è il prossimo anno scolastico. Arrivederci a tutti e grazie. Sì.